Buongiorno a tutti e benvenuti. Grazie per essere qui oggi nel primo appuntamento di questa conferenza organizzata nell'ambito del progetto europeo SMART. L'obiettivo principale del nostro progetto, del progetto SMART, è quello di contribuire alla creazione di atmosfere SMART, ovvero favorevoli allo sviluppo delle imprese culturali e creative nell'area del Mediterraneo. Il progetto, che vede come capofila la Regione del Veneto con la direzione Beni, Attività Culturali e Sport, ha permesso un investimento complessivo di 2 milioni di euro nel settore culturale e creativo, ripartiti fra 10 partner provenienti da 6 paesi dell'area mediterranea. Il partenariato è composto da enti che operano in vari ambiti, tutti connessi al tema dello sviluppo economico del settore culturale. Vi sono enti pubblici regionali, centri di ricerca, atenei ed incubatori industriali. Si è avviato nei primi mesi del 2018 e è ormai vicino alla sua conclusione. Nell'arco di questi 3 anni, i partner coinvolti nel progetto hanno collaborato al fine di contribuire al raggiungimento di questo ambizioso obiettivo attraverso azioni concrete, in particolare lo sviluppo di interventi pilota che hanno garantito il costante contatto e scambio con gli stakeholder del progetto, che sono sia le imprese culturali e creative che quelle tradizionali, che con esse si trovano a collaborare. Il principale risultato di questo progetto si è concretizzato attraverso la sperimentazione dei NEST, di cui parleremo più avanti, ed in particolare nella realizzazione di oltre 30 progetti di co-creazione tra imprese tradizionali e imprese culturali e creative. È stata un'esperienza veramente interessante perché ha permesso di mettere in luce i punti di forza e anche quelli di debolezza della metodologia utilizzata, così come i diversi approcci di implementazione da parte di partner provenienti da paesi diversi, ma anche con competenze molto differenti, seppur complementari. Siamo giunti oggi quindi all'evento finale del progetto, una Med Conference, per condividere e dibattere come questi risultati possano essere portati avanti e sviluppati nel tempo. Questa mattina il tema sarà legato alla sostenibilità delle iniziative avviate negli ultimi 7 anni per il settore culturale e creativo, in particolare nell'area mediterranea. Lo faremo presentando una piattaforma realizzata dal progetto orizzontale Social and Creative Med, per poi passare al piano d'azione sviluppato nell'ambito di SMART, che ci guiderà nelle potenziali strategie per lo sviluppo del settore. Oltre a dare il benvenuto quindi ai partecipanti a questa giornata, colgo l'occasione per presentare e ringraziare i relatori della mattinata. Il professor Lops dell'Università di Bari, che ci presenterà il Semantic Framework realizzato dal progetto Orizzontale Italia. Poi Paolo Carlucci, Project Manager che ha affiancato la Regione del Veneto durante tutto il progetto SMART, e Alberto Ferri di IM Progettazione, società che ha seguito la realizzazione del piano d'azione del progetto, individuando le linee strategiche che i policy maker potranno seguire per lo sviluppo del settore culturale e creativo, tenendo conto in particolare dei vari livelli di governo. Gli stimoli che verranno dai lavori di questa mattinata saranno poi il punto di partenza degli interventi della seconda e ultima giornata della Med Conference, che si concentrerà sulle risposte che i vari livelli di governo intendono dare a questa istanza di sostenibilità. Quindi vi ringrazio di nuovo per aver accolto il nostro invito a queste 2 giornate dedicate al futuro del settore culturale e creativo. Vi auguro un buon lavoro e vi lascio a un breve video di presentazione del progetto SMART. We were creative people. Each in our own field. Each in our mind. In our space. In our city. In our country. We had caring concepts. We wished for sustainable ecosystems.
We wanted to show that interacting with art allows to think out of the box. Is an investment for innovation? We were missing a trigger. The SMATH project. For 30 months, we have created Bridges between us? Between our ideas, between our technologies. we had concepts. They became reality. Siamo puntuali, adesso do la parola al professor Lopes per presentare il progetto orizzontale supportato dal programma Interreg per collegare tutti i progetti e le iniziative dell'area mediterranea in questi 7 anni. Ci presenterà uno strumento interessante sviluppato dal progetto per capitalizzare sulle esperienze accumulate in questi anni. Grazie mille, buongiorno a tutti. Adesso condividerò lo schermo. Buongiorno e grazie per l'invito. Quello che presenterò oggi è il coinvolgimento dell'Università di Bari nella comunità sociale e creativa del programma Interreg Med. In particolare mostrerò il quadro semantico che abbiamo creato nel contesto nei progetti Thalia e Social and Creative. Thalia, quindi il quadro semantico è il back-end principale delle piattaforme Thalia e Social and Creative, che sono 2 progetti nell'area delle aree tematiche sociali e creative. E l'obiettivo principale di questo quadro è quello di fornire dei servizi pilota per diversi attori, per esempio partner di progetto, politici, per supportare servizi come community building, l'ingaggio tematico e l'agevolazione delle interazioni, come appunto servizi essenziali per gli obiettivi del programma MED. Al fine di poter raggiungere quegli obiettivi, la nostra idea è stata quella di analizzare i risultati prodotti dai diversi progetti al fine di definire una rappresentazione strutturata dei concetti e delle loro relazioni. Questa serie di concetti e delle loro relazioni si chiama modello semantico. Questo è il modo in cui abbiamo creato questo quadro semantico. In primo luogo abbiamo raccolto una serie di documenti correlati e prodotti da tutti i progetti del programma Interreg Med. Quindi abbiamo raccolto rapporti di progetto, i deliverable di progetto e manoscritti, articoli politici e scientifici. In particolare abbiamo raccolto tutti questi documenti e dopo aver creato questo corpus di documenti abbiamo proceduto a creare il quadro semantico tramite una pipeline di elaborazione del linguaggio naturale, analizzando i concetti estratti dal contenuto. Il concetto rappresenta un'unità testuale atomica riconosciuta in un documento che può essere composta da una o più parole. Spesso dopo l'identificazione di diversi concetti abbiamo generato il modello semantico attraverso l'analisi del contenuto testuale. Per generare il modello semantico abbiamo utilizzato l'ipotesi distributiva che dice che il significato delle parole viene dato dal loro utilizzo, il modo in cui utilizziamo tali parole
in grossi corpora di contenuti testuali. Per esempio, birra e vino sono parole simili con significati simili, nel momento che solitamente sono utilizzate negli stessi contesti, con le stesse parole affiancate, quindi bibita, alcol, vetro, bicchiere, eccetera. E in base a questa ipotesi il sistema è in grado di disporre i concetti in uno spazio geometrico simile a quello che vedete in questa slide, e le parole che sono simili sono ravvicinate. L'idea interessante è che in questo spazio possiamo disporre non solo parole ma anche frammenti di testo o documenti Word, che significa che possiamo confrontare termini con documenti, con termini, con frammenti. Questa è un'idea molto intuitiva, ma sicuramente, certamente c'è molta matematica dietro questa tecnologia e questa ipotesi distributiva. Quindi questa è l'idea del quadro semantico. Quindi utilizzando la funzione del quadro semantico abbiamo creato nel contesto dei progetti Thalia e Social and Creative diversi servizi. Oggi vi mostrerò con un demo, per provare il sistema, due servizi principali creati utilizzando il quadro semantico. Il primo è la ricerca Smart, che contiene un motore di ricerca semantico, un sistema di sintesi automatica del contenuto dei documenti, mentre il secondo si chiama Policy Design Variables, che consente di creare matrici di intercorrelazione tramite l'analisi semantica. Partiamo dal servizio di Smart Search, ricerca Smart, con un motore di ricerca semantico che è in grado di restituire documenti in base alla loro correlazione semantica. Quindi, a differenza di un motore classico, quello semantico è in grado di trovare documenti anche senza un match esatto con i termini della ricerca. Il secondo servizio è quello del riassunto automatico dei documenti. Questo sistema consente di fornire un riassunto automatico, quindi in grado di produrre una versione più corta del documento, al contempo preservandone il significato e il contenuto chiave. Sta all'utente scegliere la lunghezza del riassunto desiderato. Abbiamo la demo adesso. Questo è il sistema e si può vedere appunto il video tutorial della Smart Search, che in un paio di minuti spiega come funziona questo motore di ricerca. Quindi proviamo a utilizzare il sistema. Ecco il motore di ricerca, ha una schermata classica ma è più potente, quindi possiamo inserire una ricerca con una o più parole e poi possiamo scegliere la raccolta in cui svolgere la ricerca. Abbiamo diverse raccolte, in particolare ne abbiamo 8 che corrispondono alle 8 comunità tematiche dei progetti Interreg Med, quindi Blue Growth, Social and Creative, tutto l'elenco che vedete sullo schermo, e abbiamo anche altre 3 raccolte correlate alle priorità tematiche, per esempio l'asse di innovazione 1, Innovation Axis 1, che contiene tutti i documenti dei progetti che rientrano nelle comunità Blue Growth, Green Growth e Social Creative. Poi abbiamo l'asse di priorità 2, quello dell'economia a bassa impronta di carbonio, in cui rientrano le comunità di
tematiche appena menzionate come Sustainable Tourism. E poi l'ultima raccolta riguarda le risorse naturali e culturali in cui rientrano i documenti degli altri progetti come Sustainable Tourism. Adesso facciamo la ricerca su Innovation Axis 1, clicchiamo su Search e come in un sistema classico il sistema produce una serie di documenti. Per ciascun documento ci sono diverse informazioni, ma prima di analizzare l'elenco dei documenti prodotti dal sistema si può guardare questa parte dello schermo in cui il sistema ha recuperato alcuni concetti che sono collegati alla ricerca olio. Quindi appunto escono queste parole, per esempio extravergine, olio d'oliva, altre parole, altri termini. In questo senso significa che la parola oil viene correlata all'alimento, l'olio, e quindi possiamo capire che il concetto di oil è molto vicino a questi altri concetti. Se guardiamo l'elenco dei risultati, vediamo che il sistema è in grado di vedere questa barra di rilevanza di fianco che evidenzia o indica il grado di correlazione del documento con la richiesta e la ricerca, e il sistema riferisce anche il nome del progetto di cui fa parte il documento, il budget, e si può anche analizzare qualche altro dato, per esempio metadati, quindi la data di cui è stato prodotto, le parole chiave, il pubblico target e il budget associato a quel particolare deliverable. Possiamo anche accedere ai dettagli collegati ai partner del progetto, quindi abbiamo l'elenco dei partner con il nome, il budget e il paese, e anche quello del capofila. Adesso consideriamo il potenziale del quadro se cambiamo la raccolta. Ora proviamo a inserire la stessa ricerca oil, ma cambiamo la raccolta, per esempio low carbon economy, e rifacciamo ripartire la ricerca. Ovviamente i documenti saranno diversi, dato che l'argomento è diverso, quindi anche se la ricerca è uguale a quella precedente, adesso l'elenco dei concetti correlati alla parola oil è completamente diverso. Adesso abbiamo appunto diesel, gasolio, gas naturale, kerosene, riscaldamento, eccetera, il che significa che in questa raccolta la parola oil è associata al combustibile petrolio, e quindi questa ricerca viene fatta in maniera completamente automatica. E quindi vedete che la ricerca è completamente diversa. Adesso la parola oil appunto è correlata a questi altri concetti. Se analizziamo i risultati, come abbiamo mostrato prima, possiamo vedere diverse informazioni, e adesso vediamo di cliccare su questo documento. In questo modo ci colleghiamo alla pagina internet del Interreg Med,
e possiamo accedere alla versione originale del documento e vediamo che si tratta di un deliverable legato a un progetto specifico, e se accediamo al documento vediamo che c'è molto testo. Questo documento è di 18 pagine e il contenuto riguarda la bioenergia, il consumo di biomasse, eccetera. E possiamo osservare tutto il testo contenuto nel documento. Se torniamo al nostro sistema, cerchiamo per esempio di chiedere al sistema di riassumere automaticamente il documento che abbiamo usato prima. In questo caso l'utente può scegliere la lunghezza del riassunto. Per esempio può scegliere il numero di frasi, per esempio chiedendo un riassunto di 5 frasi. Il sistema analizza solo il testo contenuto nelle 18 pagine e fornisce un breve riassunto. In questo caso il riassunto dice che la biomassa è un qualsiasi materiale biologico che può essere utilizzato come combustibile, compreso eccetera eccetera. Possiamo chiedere un riassunto diverso, per esempio possiamo richiedere un riassunto che abbia una lunghezza del 5% rispetto a quello originale. Adesso vedete che il riassunto è leggermente diverso. Quindi c'è un'anteprima automatica del riassunto grazie al nostro sistema. Al nostro quadro semantico. Adesso, per darvi un'idea dell'ultimo servizio, quello delle variabili sulla presentazione della policy, si tratta di un servizio creato nell'ambito del progetto Thalia. È un servizio che è più per i policy maker o per gli utenti esperti, che consente di creare una matrice di transcorrelazioni utilizzando concetti che sono definiti dagli utenti, utilizzando le conoscenze contenute in una specifica raccolta di documenti. L'obiettivo principale è quello di fornire una visione top-down degli elementi principali della visione Thalia e delle caratteristiche della comunità sociale e creativa, con un approccio bottom-up che fa leva sui risultati, sui documenti e sui rapporti tecnici del progetto MED per rivelare delle connessioni significative per i policy maker. Se torniamo al nostro sistema, in questo caso appunto si può avere accesso al tutorial video oppure direttamente a questa funzione. In questo schermo, in questa schermata, il sistema riporta tutte le analisi che sono state svolte e per ogni analisi c'è il nome dell'analisi, la raccolta in cui è stata fatta, l'autore dell'analisi, la data di creazione e una breve descrizione. Ma prima di entrare nel dettaglio cerchiamo di creare una nuova matrice. Il sistema per esempio chiede il numero di righe e colonne per la matrice da creare. Per esempio chiediamo di creare una matrice con 3 righe e 3 colonne, selezioniamo una raccolta specifica e chiediamo di generare la matrice. In questo caso il sistema ha generato questa matrice in cui bisogna definire il concetto sia delle righe che delle colonne. Possiamo definire ogni concetto per ogni colonna
E possiamo per esempio indicare il nome del concetto, per esempio SMART. Possiamo inserire una descrizione testuale, ho fatto un copia e incolla dell'acronimo del progetto SMART, quindi atmosfere smart di innovazione sociale e finanziaria per cluster innovativi e di settori creativi nell'area MED, e quindi generiamo la matrice in base a questa descrizione. Il sistema avvia l'elaborazione ed è in grado di riconoscere e trasformare questo testo in una serie di concetti, per esempio il concetto innovazione, settori creativi, che è un concetto identificato da 2 parole, area, magari non siamo interessati a questo concetto, quindi sociale, finanziario, smart, atmosfera smart, il sistema è anche in grado di fornire una serie di concetti correlati simili a quelli della ricerca smart del precedente demo. Quindi forse magari possiamo chiedere al sistema di includere anche concetti come attività o sostenibile, eccetera. Quando salviamo e chiudiamo il concetto, il sistema adesso ha una serie di concetti che definiscono questa etichetta SMART. Adesso vediamo un'analisi specifica che abbiamo già fatto per il progetto Thalia, in cui abbiamo creato una matrice di correlazione incrociata tra 6 caratteristiche identificate da esperti nei progetti MED, e li vedete sulle colonne, e i 3 pilastri del progetto Thalia, quindi partnership su scala comunitaria, innovazione territoriale, eccetera. Quando chiediamo al sistema di compilare la matrice, il sistema completa ogni cella in questo modo. In questa cella riferisce i concetti che sono correlati a partenariato su scala comunitaria e ancoraggio culturale. In questa cella invece i concetti che sono correlati tra innovazione territoriale e ancoraggio culturale. Una interpretazione possibile della matrice può essere fornita da più esperti. Analizzando le celle della matrice è possibile formulare diverse interpretazioni, una descrittiva in base all'ipotesi che questi concetti rispecchiano in qualche modo le evidenze derivanti dai documenti dei progetti in corso, mentre un'altra possibile interpretazione è prescrittiva, che evidenzia le lacune nell'analisi precedente e le possibili azioni per la persona responsabile del programma MED, che deve rinforzare alcune delle correlazioni legate a ciascun servizio. Quindi si tratta di un servizio più dedicato agli esperti e ai policy maker. Grazie per l'invito. Spero che abbiate l'occasione di guardare il tutorial video per ottenere ulteriori informazioni sui servizi, e adesso nel contesto del progetto Social and Creative continuiamo a creare nuovi casi di utilizzo, oltre alla Smart Search e le Policy Design Variable, che verranno create utilizzando appunto il quadro semantico come funzione. Grazie ancora per l'attenzione. Thank you to Professor Lopes for his presentation. Grazie professor Lopes per la presentazione. L'argomento di oggi sono i progetti di sostenibilità per l'area mediterranea, ed credo che garantire la sostenibilità di un'azione è fondamentale per la capitalizzazione di questa azione.
e pertanto creare uno strumento che corrisponda alla cross-correlazione sia un primo passo per garantire capitalizzazione e sostenibilità del progetto. Bene, grazie al professor Lopes per il suo intervento. Ora lascio la parola a Paolo Carlucci, Project Manager della Regione Veneto del progetto SMART, che ci presenterà i principali risultati del progetto SMART e nello specifico il NEST. Buongiorno a tutti, grazie professor Lopes per l'intervento tecnico. È un piacere per me essere qui oggi perché ci troviamo a un evento che può essere considerato il culmine di tutto questo progetto e attività e nel contempo può essere considerato anche il punto di partenza per i risultati che abbiamo ottenuto. Prima di iniziare la presentazione vorrei farvi vedere cosa abbiamo fatto in Regione Veneto negli ultimi 2 anni e come abbiamo concentrato la nostra attenzione sul significato reale della connessione tra operatori culturali e piccole e medie imprese tradizionali. Quindi vorrei chiedere ai tecnici di condividere il video, il breve video che riassume la nostra esperienza. L'incontro che si sta svolgendo oggi qui a Villa Settembrini a Mestre, una delle sedi della Giunta regionale del Veneto, in particolare una sede della Direzione Cultura, è un appuntamento che si colloca nell'ambito di un progetto europeo SMART che ha come finalità la messa in rete e quindi il fatto di far incontrare, far conoscere e far collaborare insieme il mondo della produzione artistica col mondo imprenditoriale. Quindi oggi qui sta accadendo questo, ci sono stati degli incontri legati proprio a delle forme di affinità fra artisti ed imprenditori ed insieme oggi qui presentano quelli che sono i loro progetti che vogliono insieme elaborare e produrre. La tematica dell'incontro fra l'impresa e la cultura è un tema molto caro alla Regione del Veneto, alla Giunta regionale, che in questi ultimi anni si è particolarmente impegnata per mettere in atto processi e fenomeni di incontro tra questi due mondi che sembrano così lontani ma che invece poi alla fine sono molto vicini ed insieme vanno a costituire anche una parte importante dell'economia della nostra regione ed insieme vanno a contribuire a un buon welfare che vede ovviamente nella cultura uno degli elementi a supporto del benessere dei cittadini. Nel progetto SMART l'Università Ca' Foscari ha trasferito su scala europea la sua esperienza accumulata negli ultimi anni nello studio delle relazioni tra i sistemi imprenditoriali e i sistemi di produzione culturale e artistica. Il nostro focus è stato ed è soprattutto anche con questo progetto quello di far dialogare il mondo degli artisti, della produzione dell'arte con il mondo d'impresa, non solo attraverso la filantropia e la sponsorizzazione, ma attraverso progettualità concrete, per cui quello che abbiamo fatto con un processo articolato di coaching e di incontri e di quello di portare alla conoscenza reciproca e allo sviluppo di progettualità 13 artisti, 13 aziende che oggi si presentano e che continueremo a seguire fino alla concretizzazione delle loro progettualità. Grazie. Questo è quanto abbiamo fatto in Regione Veneto e tutte queste attività si sono svolte anche in altre 7 location. Dopo la presentazione vedrete un breve video, una serie di brevi video da tutte le aree coinvolte nei progetti SMART, nel progetto SMART. Ma passiamo subito al nucleo, al cuore della mia presentazione. Col progetto SMART ci siamo resi conto che abbiamo lavorato sulla organizzazione del NEST. Che cos'è un NEST?
può essere definito come un contesto sociale in cui la conoscenza e le relazioni sono curate ed esplorate per creare nuove collaborazioni di rete. Come vediamo dalla slide, abbiamo 4 aspetti fondamentali: intelligenza, disseminazione, scouting e matching. Nel progetto SMART siamo stati l'energia di inizio, di avvio, e per noi intendo tutti i partner coinvolti, quindi insieme abbiamo creato un sistema di cooperazione per creare dell'energia da inserire in una connessione già esistente tra operatori creativi e culturali tra le PMI di un paese con quelle di un altro. Attraverso l'intelligenza abbiamo cercato di disseminare risultati per creare nuovi progetti, nuove idee, nuovi prodotti e nuovi servizi. Al cuore del Nest c'è un progetto che tiene insieme e coordina tutte le attività necessarie per rendere interessante per entrambi i lati il progetto. E le persone si incontrano in modo da far succedere qualcosa, quindi creare progetti, idee, servizi. Questo non richiede necessariamente uno spazio fisico, quindi uno spazio fisso definito formalmente. Il Nest può essere definito come una piattaforma in entrambi i sensi, sia fisico che virtuale, che integra le conoscenze di una zona, di un territorio, in un momento e spazio specifici. Un Nest plasma le energie che sono già presenti in modo più orientato, quindi cerca di collegarle in modo nuovo per sfruttarne il potenziale. In queste slide vediamo uno schema che può aiutarci a capire come funziona e ha funzionato il Nest. La caratteristica del Nest deriva direttamente dalla sua natura, e ricordiamo che Nest significa nido, infatti. La parte interna può essere considerata quindi un nido, un ambiente rassicurante e accogliente in cui i membri sono invitati a esprimere la propria creatività, ma nel contempo c'è un atteggiamento, un approccio comunque di sfida, di spingere ciascuno a dare il proprio meglio. E alla fine i progetti, quando saranno pronti, saranno invitati a lasciare il nido, perché il Nest non è un incubatore. Cerchiamo di inserire dell'energia nel costruire un nuovo modello creato dalle creature viventi che vivono all'interno del Nest, del nostro nido. Quindi è qualcosa di artigianale, per così dire, è rivolto a coloro che si trovano al suo interno. È semplicemente di piccole dimensioni, quindi nel Nest, nel nido in questo caso, tutte le creature, le start-up, gli operatori culturali possono crescere ed evolversi. Quindi quando i progetti creati e sviluppati all'interno del Nest possono stabilire connessioni con altri progetti all'interno del Nest, i membri insieme saranno poi spinti fuori dal nido in modo che riescano a sopravvivere insieme alle condizioni esterne. Quindi il Nest è un progetto innovativo sicuramente, e quindi ci siamo sforzati per sviluppare un nuovo significato per questo progetto innovativo. Quindi abbiamo cercato di stabilire connessioni e interazioni all'interno del Nest
con l'obiettivo di scambiarsi informazioni, di creare nuova conoscenza sotto forma di nuovi prodotti, servizi e informazioni e nuovi progetti. Quindi alla base della creazione cerchiamo di unire alcuni aspetti espliciti e impliciti, quindi know-how, valore, modelli, dati, formule, manuali, in modo da costruire il nostro nest, il nostro nido e tutto ciò che si trova al suo interno in 4 step principali. Il primo, la socializzazione, il secondo, l'esternalizzazione, e poi abbiamo cercato di unire questi 2 step per creare il terzo, ovvero la combinazione, l'unione. Infine, per arrivare all'ultimo, l'internalizzazione, quindi la creazione di nuove conoscenze che diventano parte delle conoscenze dei membri del nest e in configurazione che diventano sempre più grandi, passando dalla dimensione micro alla dimensione macro, possono essere riassunte negli esempi che vediamo in queste slide per creare davvero questo nest. Quindi abbiamo organizzato un World Café con 65 partecipanti, 3 visite di studio, 3 laboratori e poi un seminario. In seguito abbiamo lavorato insieme per mantenere coinvolti questi attori con servizi di coaching. Quindi ci siamo veramente presi cura di questi partecipanti e abbiamo concentrato la nostra attenzione su di loro e li abbiamo assistiti direttamente, soprattutto in questi 25 incontri individuali ospitati dalle PMI, tra artisti da un lato e imprenditori dall'altro. E poi abbiamo sostenuto le aziende e le imprese nel preparare le proprie presentazioni. Abbiamo lavorato con il nostro partner scientifico, l'Università Ca' Foscari, in 3 workshop. Poi abbiamo avuto un evento marketplace, di cui avete visto il video prima, e alla fine, lo scorso anno, abbiamo avuto un evento di presentazione con 13 PMI e 13 artisti. Pertanto il risultato è un nuovo modello di conoscenze che diventa automaticamente parte delle conoscenze di tutti gli attori coinvolti nel nest. Abbiamo cercato di creare dei nest a livello locale in tutte le zone coinvolte nel progetto SMAF. Abbiamo cercato di lavorare insieme in cooperazione con gli altri partner al fine di portare avanti le stesse attività in ciascun territorio, in ciascun'area, al fine di creare nuove connessioni tra operatori culturali e PMI. Chiederei ora al tecnico di mostrare i vari video derivanti dalle diverse aree alla fine della mia presentazione, così possiate vedere cosa abbiamo fatto effettivamente con il progetto SMAF.
Queste sono le 7 esperienze che abbiamo condotto nei territori coinvolti. Non ho altro da dire se non ringraziarvi per avermi dato l'opportunità di condividere con voi i risultati del progetto e dei progetti su cui abbiamo lavorato per oltre 2 anni. Se avete domande, alla fine di tutte le presentazioni avremo uno spazio specifico dedicato. Vi ringrazio. Thank you Paolo, both for the presentation and to assist Veneto Region along all these projects. Grazie Paolo per aver presentato i progetti. Adesso abbiamo concluso la presentazione precedente del professor Lops con alcune indicazioni del quadro semantico. Però durante la presentazione del professor Carlucci abbiamo capito che il progetto SMART è molto di più di quello che indica l'acronimo, quindi tra cui patrimonio, intermediazione, eccetera. Quindi è un progetto molto complesso, ma in ogni caso si è posto un obiettivo ambizioso, come ha detto la dottoressa Bressani durante la sua presentazione. Quindi il NEST, tra i vari progetti SMART, è solo una goccia nell'oceano di creazione del programma SMART. E quindi la Regione Veneto, come capofila, ha deciso di chiedere di creare un piano d'azione per darci, come policy maker pubblico e agli altri partner di progetto, alcuni consigli e suggerimenti su come sviluppare questa prima iniziativa. Quindi do la parola al signor Henry di IA Progettazione, che ci presenterà il concetto di un piano d'azione SMART.
Grazie Mara, sto cercando di condividere lo schermo, spero che si veda tutto. Yes, it works. Ok. Sì, funziona. I'm a little bit shocked about the Sono un po' video sorpreso dai video che ho visto perché troppe idee adesso dove devo tornare alla mia presentazione e probabilmente il modo migliore per collegare la mia presentazione al progetto è collegarla con la presentazione precedente perché ho preso appunti su alcuni punti e concetti interessanti e importanti. L'ex direttore De Gregorio ha parlato di attività culturali e creative come importanti per un buon welfare e il professor Panozzo ha parlato dell'importanza del dialogo tra imprese culturali e creative, quelle tradizionali, anche questo è un concetto chiave. E poi Paolo ha detto una terza cosa quando ha parlato del fatto che il mercato e i mercati sono fondamentali e l'accesso al mercato per le imprese culturali e creative è importante. Troverete questo concetto, questi concetti nella mia presentazione. In primo luogo però vorrei ringraziare la Regione Veneto per averci dato questa opportunità per sintetizzare l'intero progetto in un piano d'azione che adesso presenterò. Quindi in primo luogo il motivo sottostante al piano d'azione che parte da una domanda principale, la domanda faro, come rafforzare l'impatto delle imprese culturali e creative sull'economia dell'area mediterranea e il loro rapporto con l'innovazione sociale. Abbiamo cercato di rispondere a questa domanda creando una conoscenza iniziale di base e per farlo abbiamo controllato e analizzato tutto il materiale prodotto dal progetto, intendo le buone prassi, le idee, abbiamo visto le idee nei video anche del professor Carucci e le possibili soluzioni. E la cosa più importante erano le sperimentazioni pilota che hanno creato raccomandazioni e feedback attraverso una valutazione specifica e questo è stato molto utile per poter creare il piano. Abbiamo cercato di considerare le policy europee e mondiali per gli attori creativi e culturali, quindi analizzando policy, programmi, iniziative dall'Unione Europea, l'UNESCO, l'ONU e altri importanti decisori. Poi, per ultimo, ma non meno importante, abbiamo cercato di integrare queste informazioni nell'area MED e le esperienze del progetto sono state molto utili per farlo. L'integrazione di questi tre compiti ha creato il piano d'azione. Prima di descrivere il piano d'azione vorrei darvi alcune importanti definizioni alla luce del piano d'azione. Il prima ha a che fare con le CCI, che sono le imprese culturali e creative. Nel piano d'azione ne utilizziamo anche il termine attori CC perché è più ampio dal momento che le imprese culturali e creative fanno parte degli attori CC, che però non sempre sono le imprese o industrie, per cui volevamo utilizzare un termine più ampio. Poi abbiamo sottolineato la parola impatto perché per noi è fondamentale per un decisore o anche un operatore, perché la valutazione dell'impatto di ogni azione è cruciale per il futuro anche per misurare l'efficacia dell'azione. Ma queste discussioni sull'impatto pone delle sfide e delle opportunità per gli attori culturali creativi perché hanno l'occasione di
provare a essere più misurabili in termini di efficacia, ma anche perché possono aiutare a esplorare e applicare nuove metodologie di valutazione dell'impatto, perché nel futuro, in particolare nel nuovo periodo di programmazione, misurare l'impatto sarà essenziale per ottenere e capitalizzare i fondi. Per concludere, ma non meno importante, abbiamo evidenziato il concetto innovazione sociale, abbiamo utilizzato la definizione europea che chiama l'innovazione sociale lo sviluppo di nuove idee, servizi e modelli per affrontare in maniera migliore le questioni sociali. Quindi consideriamo i settori culturale e creativo non solo come qualcosa che genera prodotti creativi o artistici, ma questi prodotti devono anche essere un beneficio per la società e la comunità. Questo è un altro aspetto, una definizione cruciale in questo piano d'azione. Quindi sintetizzando questo dibattito, la visione può essere una somma dei rapporti evidenziati nella prima slide. In particolare la cultura è correlata all'aspetto sociale, la creatività all'innovazione, e al contempo la cultura e la creatività devono collaborare e interrelarsi, così come gli aspetti sociali e l'innovazione. Questo è un ciclo che deve essere mantenuto attivo e operativo. Chiaramente la sfida è quella di misurare l'impatto di tutti questi rapporti. La slide successiva riguarda gli obiettivi del piano d'azione. Quello principale era dare consigli e raccomandazioni che potevano generare un terreno fertile per lo sviluppo di queste atmosfere smart, il cui concetto è stato spiegato da Fausta Bressani all'inizio della conferenza, quindi è molto chiaro. Il focus è in particolare nell'area mediterranea, ma certo questa raccomandazione sarà utile anche per tutto il territorio dell'Unione Europea. L'obiettivo principale è stato declinato in 3 obiettivi specifici, ciascuno collegato a un dominio specifico e a un target preferenziale. Questa è la tabella degli obiettivi specifici del piano d'azione. I 3 domini sono definizione di policy, decisioni operative e capacity building. Per la definizione di policy, l'obiettivo del piano è quello di aiutare i decisori nazionali e regionali e europei a regolamentare meglio e sviluppare ambienti favorevoli per lo sviluppo dei settori culturali e creativo. Per quanto riguarda le decisioni operative, abbiamo sottolineato un approccio più orientato all'impatto, non solo degli attori culturali e creativi, ma anche nel rapporto con le imprese tradizionali, che è molto importante in un progetto smart. Il terzo dominio è il capacity building, che è necessario, quindi aumentare le conoscenze di policy maker e attori CC sul quadro legale e finanziario del proprio settore. Come vedete, ciascun dominio e obiettivo specifico è dedicato a target specifici, quindi policy maker, attori CC e PMI tradizionali, e poi sia policy maker e attori CC. Quindi gli obiettivi indicati saranno raggiunti tramite 3 fasi. Quindi in primo luogo cerchiamo di allineare gli strumenti di policy più importanti a livello europeo con la visione della piano d'azione, con un excursus dettagliato non UE, extra UE, per descrivere
quadro di policy in cui gli attori possono operare, e questo è il capitolo 2, parte 1. E la fase successiva è l'analisi degli strumenti finanziari disponibili e a venire, perché sta iniziando il nuovo periodo di programmazione a livello europeo per settori culturali e creativi che vogliono focalizzarsi sulle conoscenze culturali e creative. Quindi questa analisi è contenuta nella seconda parte del capitolo 2 e l'obiettivo è quello di trasformare il piano d'azione in una roadmap con strumenti e scadenze per definire gli obiettivi. Il terzo pilastro del piano è l'analisi del potenziale dei settori creativi e culturali per sé, da soli, o in relazione ad altri settori economici. Questo è molto importante. Abbiamo fatto un elenco di possibili altri settori economici che però approfondirò successivamente in questa slide. E è dedicato un intero capitolo del piano d'azione a questo terzo pilastro. Adesso possiamo vedere il piano d'azione. In questa infografica abbiamo cercato di riassumere visivamente il piano. La prima parte dell'infografica riguarda quello che vi ho già detto prima, quindi la visione, il target e l'obiettivo del piano d'azione. Ma adesso ci concentreremo sulla seconda parte dell'immagine. La seconda parte è il centro, il cuore del piano d'azione, perché abbiamo cercato di definire strategie e azioni in base all'obiettivo originale. E abbiamo deciso di dividere due domini differenti. Il primo è, da un lato abbiamo deciso di considerare i settori culturali e creativi come settori economici specifici, elencando alcune strategie in questo dominio. D'altro canto abbiamo cercato di concentrarsi sulle sinergie tra il settore culturale e creativo e gli altri settori economici. Anche in questo caso abbiamo cercato di declinare delle sottostrategie per questo dominio. In questa struttura abbiamo capito che c'è qualcosa di trasversale per quanto riguarda questi due domini, e l'abbiamo chiamato prerequisito per l'applicazione di strategie nel settore culturale e creativo, e partirò proprio da questo punto. Per introdurre il concetto di prerequisiti volevo citare una frase dello Smart Handbook. Non la leggo, ma voglio solo sottolineare le parole in blu: catalizzatore di innovazione sociale, rapporti intensificati, collaborativo, momenti di dialogo e confronto, bonding relazionale. Tutte queste parole si riferiscono al networking, e quindi abbiamo capito che il networking, creare reti, è un prerequisito per tutte le strategie e le azioni. In particolare abbiamo cercato di definire azioni specifiche per creare reti tra i settori culturali e creativi, e poi tra il settore culturale e creativo e le imprese tradizionali. Il primo contiene 4 subdomini, e tra questi vediamo adattare le priorità del prossimo periodo di programmazione per favorire la creazione di
reti di imprese culturali e creative. Questa è una raccomandazione per i policy maker. E a destra, sulla colonna a destra, vedete il livello di policy a cui si rivolge l'azione. Poi la seconda, vedete, considerare l'innovazione sociale come una colla per rafforzare i cluster culturali e creativi. Poi la terza azione indica di promuovere dei sistemi di reward riorientati alla rete. Il suggerimento è di creare delle gare che favoriscono la creazione di reti tra il settore culturale e creativo, e poi favorire la generazione di nuove soluzioni in base alla collaborazione tra i settori culturale e creativo e gli attori culturali e creativi nello stesso settore economico. Per quanto riguarda appunto la creazione di reti con imprese tradizionali, vedete dei vari suggerimenti, tra cui creare rapporti più forti tra imprese tradizionali e l'economia culturale e creativa, ma sulla base di un pensiero creativo che potrebbe creare una contaminazione tra queste due economie utilizzando la creatività. La lezione numero 7 per noi è molto importante ed è l'identificazione di nuovi profili di responsabile dei cluster culturali e creativi. Quindi una persona che sia in grado di gestire il collegamento tra i settori culturali e creativi, quelli tradizionali, e nonché l'amministrazione pubblica. Nel progetto SMART il ruolo di questo profilo è stato molto importante per l'attivazione dell'azione pilota. Abbiamo anche indicato l'approccio STEM a scuola, però abbiamo aggiunto una A per utilizzare l'arte come modello educativo. Passo alla prossima perché sono un po' in ritardo. Quindi il primo dominio è quello di considerare gli attori culturali e creativi come un settore economico specifico. In questo dominio abbiamo identificato 5 diverse azioni strategiche, ciascuna declinata in sottoazioni. La prima è abbastanza interessante perché riguarda l'ottenimento di una classificazione omologata degli attori CC nell'Unione Europea. Almeno abbiamo al momento due problemi. Il primo è che non c'è un riferimento chiaro tra i settori, per esempio i 14 settori del regolamento dell'Unione Europea, e questo codice che in italiano è Ateco, e non c'è un abbinamento perfetto. Il secondo problema è che al di fuori dei 14 settori indicati dal regolamento dell'Unione Europea ci sono alcuni attori che possono essere considerati creativi ma non sono inclusi in questo regolamento, per esempio turismo culturale, cibo creativo, eccetera. Non è riconoscibile nei 14 settori dell'Unione Europea, ma si trovano con il codice Ateco o NACE. Quindi c'è la necessità di armonizzare, di standardizzare in modo di selezionare e identificare gli attori creativi culturali. La raccomandazione la vedete in tabella. Perché è importante? Perché una pianificazione più coerente e la misurazione dipende anche da come si raccolgono le informazioni sulle dimensioni, sul territorio, sul mercato, e per farlo serve un riconoscimento, un metodo di riconoscimento chiaro.
Questa è la prima raccomandazione. La seconda riguarda responsabilizzare i policy maker. Una volta concordata l'importanza di una metodologia per classificare questi attori CC, bisogna farlo capire anche ai policy maker. Come? Bisogna dargli la possibilità di creare dei partenariati pubblici e privati più forti nel settore creativo e culturale. Per esempio i Creative Nest e Smart Atmosphere sono un buon punto di partenza. E poi i policy maker devono essere affiancati nel progettare dei programmi finanziari su misura e non occasionali. E poi dobbiamo spingere sulle buone prassi e sulla loro diffusione tra diversi territori a livello europeo e internazionale. La terza strategia riguarda un argomento molto interessante, che è il fatto che il sistema dell'istruzione deve essere considerato come un carburante per ambienti abilitanti creativi e culturali. Abbiamo parlato con il professor Panozzo nell'ambito di un altro progetto europeo del fatto che c'è la necessità di preparare i giovani sull'importanza degli asset creativi e culturali e competenze creative e culturali. Dobbiamo partire dalle scuole. Quindi un'altra strategia è quella di riconoscere un'istruzione basata sulla creatività come un pilastro per i sistemi di istruzione futuri in Europa. La creatività va riconosciuta come una competenza trasversale fondamentale. Può essere utilizzata anche come metodologia di istruzione, per esempio con design thinking, creative thinking, problem solving. Si può anche utilizzare nelle scuole primarie, non solo in università o le superiori. E un suggerimento è anche quello di trasferire gli approcci basati sulla creatività nelle esperienze di alternanza scuola-lavoro, perché spesso ci dimentichiamo dell'istruzione duale, che è invece molto importante nella regione Veneto. La quarta strategia riguarda l'accesso ai mercati. L'accesso ai mercati significa sviluppare il pubblico, aumentare i buyer, e questo va fatto in un mondo digitalizzato. Quindi c'è la necessità di migliorare l'accesso ai mercati per prodotti e servizi culturali e creativi. Per farlo dobbiamo aumentare la visibilità dei servizi e dei prodotti culturali e creativi a livello dei mercati regionali, nazionali e internazionali. Un'azione molto peculiare suggerita è quella di differenziare le policy tra attori molto piccoli e micro e le industrie culturali molto grandi. L'azione va differenziata perché i target sono molto diversi, anche l'impatto delle policy sono molto diversi a seconda di quale si sceglie. È anche fondamentale spingere verso delle competenze più digitali tra gli attori culturali e creativi, non solo per via della pandemia da Covid, ma in generale. Vorremmo anche sottolineare di favorire la fusione tra le imprese culturali e creative e anche altri settori produttivi. Ma approfondiremo questo punto più avanti. Poi
L'ultima strategia è aumentare la capacità degli attori culturali e creativi per avere accesso alle risorse finanziarie. Non leggerò l'elenco delle azioni perché siamo quasi alla fine della presentazione, ma passo agli attori culturali e creativi in rapporto con gli altri settori economici. Il punto di partenza è questa frase della Commissione europea del 2016 in cui hanno evidenziato l'importanza di combinare conoscenze e competenze specifiche dei settori creativi agli altri settori. Quindi si parte dall'innovazione degli altri settori e poi si passa al fatto che gli attori culturali e creativi possono ampliare i propri redditi e espandere i propri mercati, quindi c'è un beneficio reciproco in questo modo e quindi è importantissimo definire strategie e azioni che mirano ad aumentare la fertilizzazione incrociata tra il settore culturale e creativo e gli altri settori economici. E abbiamo dedicato una parte specifica del piano a questo aspetto. Come ho detto prima, abbiamo generato 4 strategie in questi domini. La prima è quella appunto dei settori culturali, creativi e turismo, che è particolarmente importante alla luce della fusione tra cultura e turismo anche nel prossimo periodo di programmazione, ma soprattutto perché a volte, in particolare nelle destinazioni non troppo grandi, si fa affidamento sul patrimonio tangibile e intangibile per emergere come destinazione culturale e in questo campo i settori culturali e creativi sono molto importanti. Quindi ci sono 3 azioni specifiche che sono state create in questo campo specifico. Aiutare i settori CC a valorizzare il patrimonio autentico, tangibile e intangibile dei luoghi per aumentare il numero dei visitatori e lo sviluppo locale. Cooperazione tra i responsabili locali dei settori creativi, culturali e turistici e anche utilizzare la creatività per lo storytelling. Sapete che lo storytelling è molto importante per le piccole destinazioni e gli attori culturali e creativi possono far emergere queste destinazioni grazie a nuovi storytelling. Questi suggerimenti per il turismo, scusa Alberto, ma ti chiederei di andare più veloce perché ci sono domande, anche se so che hai molte altre slide nella presentazione. Quindi il settimo suggerimento riguarda appunto aumentare l'inclusione sociale. Il terzo suggerimento è la connessione tra i settori culturali creativo e gli ambienti naturali urbani, che sono importanti sia per la promozione degli ecosistemi e in particolare per la sostenibilità e l'analisi della sostenibilità e per la rigenerazione, non solo architettonica ma anche delle comunità. Poi l'ultimo riguarda il rapporto tra il settore creativo e culturale e l'economia digitale, che è fondamentale sia in termini di competenze che in termini di nuovi prodotti basati sul digitale. Concluderò con l'ultima slide per descrivere il resto della piano d'azione. La piano d'azione riguarda le policy, con l'analisi delle policy principali, riguarda appunto i finanziamenti e potete trovare informazioni sui programmi di finanziamento, su aspetti culturali e creativi. Abbiamo anche creato una lista di crediti europei nel campo della creatività e della cultura e delle imprese. Infine vogliamo
vogliamo sottolineare il fatto che siamo in trattative, quindi le informazioni sui policy e finanziamenti devono essere costantemente aggiornate perché non sono definitive. Grazie, scusate se sono andato un po' più lungo del previsto. Thank you, Alberto. Don't worry. It's just because I know that. Grazie Alberto, non preoccuparti, ti ho avvisato perché so che abbiamo moltissimi temi di cui parlare. Vorrei ringraziare tutto il team di IM Progettazione per il grande lavoro e per aver creato un documento davvero utile per la sostenibilità del progetto SMAF, che può essere utile anche per altre esperienze, anche per quanto concerne la Regione Veneto dello scorso anno. Quest'ultima presentazione si collega benissimo alla prima presentazione che abbiamo visto del professor Lops, perché buona parte dei suggerimenti di Alberto Ferri trovano un'applicazione diretta nello strumento presentato proprio nella prima presentazione. Un'altra cosa interessante è che questi strumenti sono rivolti anche a tutti gli altri attori coinvolti nel settore e nello sviluppo del settore culturale e creativo. Quindi è proprio un punto di partenza per la discussione della sostenibilità, ma anche in generale, come affermato da Alberto nell'ultima slide, e l'attuazione del programma nel lungo periodo. Questi documenti saranno disponibili sulla piattaforma Cultura della Regione Veneto, unitamente a tutti i documenti presentati nel corso dell'incontro di oggi e di domani. Ma se siete interessati ad approfondire questa analisi, che di nuovo si tratta di un'analisi veramente fatta bene, condotta con tutti i crismi, la troverete sulla pagina della Regione Veneto. È in inglese, quindi disponibile per tutti coloro che possano avere un interesse. Grazie a tutti gli oratori che si sono uniti a noi in questo incontro, che ci hanno dato la possibilità di condividere le proprie esperienze, e chiedo ai partecipanti ora se vi sono domande riguardo alla sessione odierna. Prima ho visto una mano alzata. Vorrei chiedere alla signora Parodi se è ancora interessata a presentare una domanda. Se lo è, le chiedo di rialzare la mano affinché il tecnico le possa dare la parola. E se altre persone nel pubblico sono interessate a porre una domanda, è possibile o alzare la mano o scrivere la domanda nella chat. Chiedo anche agli oratori se hanno interesse a porre alcune domande, soprattutto Alberto, perché gli ho dovuto tagliare un po' il tempo. Se volete darci qualche impressione sul contenuto di questo incontro. Alberto o Paolo, perché se ho ben capito il professor Lops ci ha dovuto lasciare per andare perché aveva altri impegni. Da un lato ero interessato ad approfondire la piattaforma e lo strumento sviluppato dal professor Lops, ma purtroppo non è qui e quindi magari lo contatterò privatamente. Ero curioso proprio del potenziale di questo strumento, perché una delle problematiche principali solitamente con i progetti europei è quella di garantire la sostenibilità dei prodotti. E se ho ben compreso, questo può essere un'opzione molto utile per garantire una ricerca razionale di documenti e informazioni su una determinata tematica, e può essere utilizzata anche alla fine del progetto per ottenere informazioni e progettare, pianificare qualcosa su un tema specifico.
Sì, certamente, perché abbiamo moltissime informazioni in un unico sistema, in un unico strumento, e quindi può sicuramente essere molto molto utile. Se non ci sono altre domande per questa giornata, no, ce n'è una. Sveva Ruggero, se vuole le lasciamo la parola. Ok, Sveva, you are able to speak? Ora può parlare. Hello, good morning, can you hear me? Yes. Buongiorno, mi sentite? Okay, thank you. Thanks for Sì. inviting us to the Grazie per averci invitato a questa conferenza finale, è estremamente importante per noi, perché abbiamo un progetto in corso abbastanza simile, devo dire, a livello Interreg Europa, dedicato all'interazione tra artisti e persone creative della cultura e ICT, ma con l'obiettivo di sostenere le imprese tradizionali. Quindi sono molto interessata, è stato molto interessante sentire delle vostre attività di matching tra settori creativi e culturali e PMI, e vorrei capire se è possibile definire questi progetti come pratiche aperte a innovazione. Thank you. Paolo, do you want Grazie. our project manager, do you want Paolo, considerando che sei il nostro project manager, vorresti rispondere? Prima vorrei dare il mio feedback. In quanto Regione Veneto rappresentiamo tutti i progetti perché siamo un partner e siamo assolutamente aperti a connettere la nostra esperienza a quella di altri progetti. Quindi a nostro avviso la rete, che include anche Alberto Ferri, Fausto Bressani, è la base di uno sviluppo, la rete è la base dello sviluppo, quindi lo scambio di buone pratiche è sempre uno dei modi migliori per migliorare la cooperazione e per creare nuove opportunità per le nostre PMI, sia per quelle culturali e creative ma anche per quelle tradizionali, in modo anche da aumentarne la competitività. Non so se Paolo vuole aggiungere qualcosa. Sveva, potresti concludere ripetere l'ultima parte della domanda, perché temo di aver perso alcune parole. Certo. As I was saying, we are running a similar project. Noi ci stiamo occupando di un progetto simile che si occupa dell'interazione tra arte e biotecnologie, con l'obiettivo di aumentare la competitività delle PMI. E noi ci troviamo in Emilia Romagna e la domanda è relativa alla possibilità di definire i vostri processi Open Innovation. Sarebbe corretto definirli come tali? Sì. Grazie per la domanda. Sicuramente si trovano nel contesto dell'Open Innovation, perché lavoriamo su qualcosa che possiamo definire di nuovo da un punto di vista della ricerca. Il progetto SMART è qualcosa di molto nuovo, perché stiamo cercando di fare del nostro meglio per facilitare la connessione tra gli operatori culturali e le PMI. Ma l'effettivo obiettivo del migliorare, dell'aumentare la competitività di entrambi gli attori, di entrambe le categorie di attori, è il centro di questo progetto. E quindi abbiamo una maggiore comprensione del mondo imprenditoriale per i nostri operatori culturali e artistici, e dall'altro lato le nostre imprese introdurranno degli aspetti diciamo culturali nella gestione delle loro attività, quindi direi di sì, ci troviamo nell'Open Innovation. Purtroppo abbiamo utilizzato molto queste parole, Open e Innovation, per scrivere più o meno tutto fondamentalmente, e a mio avviso non è molto positivo per la vera Open Innovation, perché noi parliamo di qualcosa che aiuterà e rafforzerà la connessione tra il mondo reale
e lo sviluppo di aziende, nel nostro caso in ambito creativo e culturale. Quindi l'ultima risposta, la risposta definitiva è sì, assolutamente, ci troviamo nell'ambito dell'Open Innovation. Thank you. Grazie. Thank you, Sveva. And we will be pleased to keep in contact. Grazie Sveva. Sarà un piacere mantenerci in contatto con voi e se siete interessati ai risultati anche di altre iniziative che stiamo portando avanti. Sicuramente, grazie. Se per voi va bene vi manderò un'email e vi inviterò a una call per scambiarci esperienze. Grazie mille Mara. Grazie a tutte. Non vedo altre domande, quindi siamo perfettamente in orario e vi aspettiamo domani mattina per l'ultima parte in cui parleremo con policy maker a livello europeo e nazionale e con altri attori per capire se in quest'ultimo anno riusciremo a capitalizzare i risultati del nostro progetto nell'area mediterranea, con la possibilità anche di discutere con diverse funzioni del contesto creativo e culturale. Grazie a tutti per essere stati con noi oggi e mi auguro di vedervi domani. Grazie Marco. Hello everyone. Vi lasciamo con un video con lo spot del progetto SMAP. Di nuovo buongiorno, benvenuti, grazie di essere qui con noi oggi. Porto innanzitutto il saluto della Regione del Veneto, in particolare dell'assessore alla cultura Cristiano Corazzari, e questo lo faccio nel doppio ruolo di lead partner di questo progetto, del progetto SMAT, e di direttore della direzione Beni, Attività Culturali e Sport, appunto della Regione Veneto. Oggi è il secondo e ultimo appuntamento della SMAT Med Conference, evento che abbiamo dedicato al dibattito sulla sostenibilità del progetto europeo SMAT e sugli interventi e sulle strategie future a favore dello sviluppo del settore culturale e creativo. La conferenza è iniziata ieri con una sessione dedicata alla presentazione dei principali strumenti per la capitalizzazione dei risultati raggiunti negli ultimi anni dai progetti dell'area mediterranea. Abbiamo quindi affrontato il tema della cross-settorialità del settore culturale e creativo e degli interventi per il suo sviluppo, ma ancora prima per la sua migliore definizione. Durante la mattinata è stato anche introdotto il modello dei Creative Nest, i nidi creativi, sperimentato positivamente dal progetto, presentando anche i singoli nidi attraverso dei brevi video nei quali sono sintetizzati i progetti pilota sostenuti dal progetto. La giornata di oggi vuole proseguire sul tema della sostenibilità, ascoltando le proposte concrete e le iniziative che il programma Interreg Med e i decisori politici di vari livelli di governo stanno mettendo in atto per garantire che gli investimenti, sia finanziari che non finanziari, attuati fino ad oggi, possano trovare sostanziali strumenti di sviluppo nel prossimo futuro, con particolare riferimento al periodo di programmazione 2021-2027. Il settore culturale e creativo negli ultimi anni è stato un soggetto strategico, veramente strategico per lo sviluppo economico e occupazionale del nostro territorio, ma così come dell'intero territorio europeo.
grazie in particolare alla sua predisposizione quasi naturale all'innovazione. Ma per permettere il pieno sviluppo di questo settore è importante fare delle riflessioni che permettano di identificarne al meglio le caratteristiche e le potenzialità. Il progetto SMART, tra gli altri interventi rivolti al settore, rappresenta un piccolo tassello nella sperimentazione e nel confronto tecnico e politico con gli stakeholder del settore. Ma riteniamo che questa esperienza, che ormai è prossima alla conclusione, possa rappresentare un importante spunto per il dibattito odierno. Quindi non mi resta che ringraziare i relatori della giornata di oggi per il contributo che daranno a questo dibattito e lascio la parola alla dottoressa Marianna Cavone, rappresentante del progetto orizzontale MED Social and Creative, che modererà la giornata di oggi. Vi saluto con un breve video di presentazione del progetto SMART. Buona giornata. We were creative people. Each in our own field. Each in our mind. In our space. In our city. In our country. We had caring concepts. We wished for sustainable ecosystems. We wanted to show that interacting with art allows to think out of the box. Is an investment for innovation. We were missing a trigger. The SMART project. For 30 months, we have created Bridges between us. Between our ideas. between our technologies. We had concepts. They became reality. Good morning. Buongiorno di nuovo. Grazie mille alla dottoressa Bressani per questa presentazione, introduzione alla giornata molto interessante in cui parleremo del futuro delle policy culturali assieme ai policy maker regionali, nazionali ed europei. Parleremo anche delle proposte concrete, delle iniziative che il programma Interreg Pro MED e i policy maker ai vari livelli di governo, quindi locale, nazionale e europeo, metteranno in atto per garantire che gli strumenti finanziari e non finanziari vengano messi in atto oggi e nel nuovo periodo di programmazione 2020-2027. Ora iniziamo la mattinata presentando il modello e i successi del progetto SMART, uno degli 11 progetti di comunità sociale e creativa a cura dei partner finanziati dal programma Interreg MED per consolidare una comunità solida nell'area mediterranea anche con l'interazione del progetto SMART. Adesso do la parola a Paolo Carlucci della direzione del patrimonio culturale, attività culturali e sport. Ci darà una presentazione del progetto SMART. Grazie dottoressa Cavone, buongiorno a tutti. Adesso condividerò lo schermo. Datemi un secondo per farlo. Eccoci. Come detto dalla dottoressa Cavone, vi darò una panoramica del progetto SMART, non più di 10 minuti per rimanere in linea col programma. Puoi mettere in modalità presentazione, per piacere? Non ho capito. Non vedi le slide? Sì, le vediamo.
planning phase. If you can launch the presentation. Ok. Ma non è non è come riproduzione, esatto. Adesso dovreste vedere le slide come riproduzione, presentazione. Stavo dicendo che qui ci sono dei dati tecnici. Il progetto è durato 35 mesi, da febbraio 2018 a fine dicembre 2020. Con un budget di più di 2 milioni di euro e 10 partner da 6 paesi diversi. La comunità tematica era social e creative, ma per quanto riguarda quest'ultimo punto, il nostro responsabile progetto vi darà maggiori informazioni. Qui c'è una mappa geografica del progetto, potete vedere che ci sono 3 partner dall'Italia, 2 dalla Spagna, 2 dalla Francia e poi ne abbiamo uno dalla Croazia, uno dalla Grecia e uno dalla Slovenia. 6 in tutto. E qui c'è una breve descrizione del progetto. Quindi l'obiettivo specifico e principale del progetto era di migliorare la qualità e la quantità di connessioni tra il dominio pubblico della cultura e quello commerciale della creatività tramite forme innovative di clustering che noi chiamiamo Smart Atmosphere. Con il progetto Smart abbiamo lavorato molto al fine di generare delle Smart Atmosphere che supportassero le start-up e lo sviluppo delle PMI nel settore creativo e culturale con fabbriche culturali. Smart ha generato queste Smart Atmosphere che sono i motori culturali con i valori della cultura della traduzione, con anche servizi finanziari di incubatore che hanno interagito per la valorizzazione dei settori creativi orientati al business. Quindi questa connessione tra gli attori culturali e creativi purtroppo per lo più è meno visibile di quanto invece venga annunciato. Quindi queste aziende hanno un costante bisogno di una riconnessione per esprimere il loro potenziale economico. Quindi abbiamo avviato le nostre attività al fine di migliorare queste connessioni che possono essere ottenute tramite forme innovative di clustering. Con Smart abbiamo riunito partner dell'area MED dell'Unione Europea, le cui caratteristiche comuni sono una presenza forte, ricca, di motori culturali e anche una connessione di motori culturali e di industrie creative. La prima sfida era quella di ottenere il potenziale pieno di questi motori culturali perché diventassero catalizzatori di creatività e innovazione. Dopo più di 2 anni di vita del progetto, penso che ce l'abbiamo davvero fatta. Abbiamo davvero lavorato sodo per spingere queste connessioni. Sono lieto di annunciare che abbiamo ottenuto dei risultati che erano previsti dal progetto Smart. Quindi l'obiettivo principale era migliorare la qualità e la quantità di queste connessioni e noi abbiamo lavorato sodo per ottenere queste Smart Atmosphere. Queste erano le 5 attività principali, quindi la prima era la definizione e la sperimentazione di un nuovo modello di cooperazione tra gli attori dei 2 settori,
E poi la seconda attività era la creazione di nidi creativi di cui vi ho parlato ieri, mentre oggi il professor Panozzo dell'Università Ca' Foscari vi darà ulteriori informazioni sui nidi creativi. In breve, il nido è un luogo di dialogo e contaminazione in cui gli artisti da un lato e le PMI dall'altro cercano di progettare nuovi prodotti e servizi assieme al fine di innovare prodotti, processi e servizi. Abbiamo lavorato per identificare progetti per ogni nest, per ogni nido. Alla fine del progetto possiamo dire di avere più di 50 progetti in totale e abbiamo offerto una residenza nella società per sviluppare progetti correlati alla co-creazione di nuovi prodotti e processi. E negli ultimi mesi abbiamo lavorato per trasferire le attività del modello di cooperazione tra aziende culturali e creative, ICC, e le PMI tradizionali. E alla fine abbiamo riunito tutti i risultati e gli obiettivi raggiunti e abbiamo sviluppato con l'aiuto dei partner la Smart Web Platform. C'è anche il link qui presente, ma durante la giornata verrà presentata la piattaforma anche da uno dei nostri partner che condividerà delle informazioni importanti sulla piattaforma. Ho concluso la mia presentazione, una rapida carrellata e molto diretta del progetto SMART. Grazie mille per l'attenzione. Grazie, dottor Carlucci, grazie molto per questa interessante panoramica del progetto. Penso che per rimmaginare il rapporto tra cultura e creatività con questo modello di Smart Atmosphere è stato molto interessante. E penso che durante il Q&A questo aspetto potrà essere approfondito ulteriormente. Adesso vorrei invitare Christoph Mayer, Project Officer del segretariato MED Program, che ci darà una panoramica sui meccanismi di coordinamento del progetto e le azioni svolte dal progetto orizzontale, come tutti i progetti orizzontali, in particolare azioni di trasferimento e mainstreaming, in collaborazione con il progetto Panoramed, per identificare i risultati dei progetti modulari della nostra comunità, per capitalizzarli e capire quali sono i punti di forza e deboli di tali risultati. Sono sicura che il progetto SMART ha dei risultati interessanti da discutere, su cui capitalizzare nel futuro. Ha la parola. Buongiorno e grazie Marianna. Buongiorno a tutti. Buongiorno alla comunità SMART. Purtroppo è la prima volta che ci troviamo in questa modalità nuova, virtuale. È stato un periodo molto strano in cui abbiamo dovuto lavorare in maniera virtuale su tutti i progetti, come sapete, e purtroppo non è stato mai possibile incontrarsi direttamente di persona con la comunità SMART per via della contingenza, ma sono contento di avere adesso tutti gli strumenti per interagire in questo modo. Quindi vorrei partire appunto condividendo lo schermo per mostrarvi delle slide.
This one is starting. And the idea was first to L'idea iniziale è stato di iniziare all'interno del quadro Interreg. Forse alcuni di voi sanno che l'Interreg quest'anno compie 30 anni e all'interno del programma Interreg il focus è la cooperazione in Europa tra diverse regioni. Tutto è iniziato 30 anni fa, penso tra i Paesi Bassi e la Germania, perché non volevano più trovare delle soluzioni a livello nazionale facendo top down. Quindi hanno iniziato a cooperare a livello trasfrontaliero con il primo progetto Interreg e poi da 20 anni abbiamo anche questi programmi transnazionali come quello in cui è stato integrato il vostro progetto. Questa è l'area di cooperazione di cui parliamo, il Mediterraneo. Ce ne sono altre, ovviamente, come potete immaginare, in Europa, 15 a livello transnazionale, e poi abbiamo anche dei programmi che si concentrano a livello europeo, ma si considera ancora un approccio regionale e locale per avere un modo per integrare i progetti e le politiche europee. Il programma nel periodo di programmazione 2014-2020 è visibile sulla slide. Come potete vedere, c'è stato un cambiamento perché per la prima volta il programma MED ha iniziato a introdurre questa idea di comunità diverse che dovrebbero collaborare a stretto contatto con progetti orizzontali per strutturare queste comunità. Quindi quest'idea di progetti orizzontali inizialmente è stata quella di creare queste comunità e poi, come ha detto anche Marianna, aiutare la capitalizzazione, quello che chiamiamo il processo di capitalizzazione. Cos'è la capitalizzazione dei progetti Interreg? In tutta Europa ci sono idee diverse su cosa significhi capitalizzazione. Per alcuni è limitata ad alcuni aspetti. Abbiamo parlato una settimana fa di diversi programmi ed è stato molto interessante vedere quanta strada potrebbe fare la capitalizzazione. Nel programma MED abbiamo un approccio di governance abbastanza forte, che significa che i risultati di progetto sono mirati ad aiutare la governance a diversi livelli a trasformare quello che è stato sviluppato nei progetti in maniera olistica, tramite programmi, piani, nuovi progetti. Ma abbiamo quest'idea che la governance dietro la capitalizzazione. Questo è un altro concetto importante, quello dei progetti modulari. È un livello transizionale dei progetti orizzontali perché rientrano in un altro processo di comunicazione e quindi collaboriamo con diversi progetti orizzontali e quelli di governance come Panoramed, già menzionato dalla dottoressa Cavone e Marianna.
Poi abbiamo altri progetti di governance. A quel livello stiamo identificando approcci specifici per capitalizzare anche a livello di programma sui risultati dei diversi progetti MED. Quindi, per esempio, nell'ultimo mese abbiamo lavorato in particolare al coinvolgimento di diversi progetti orizzontali nella nuova struttura del periodo di programmazione 2021-2027 che dovrebbe iniziare dall'anno prossimo. Come potete immaginarvi, bisogna prepararsi molto. Quindi qui vedete i diversi argomenti che sono stati affrontati in questo periodo di programmazione. Come potete vedere, sono molti, sono vari, quindi non abbiamo avuto davvero un focus tematico per questo periodo. La distribuzione dei progetti non è stata molto paritaria, quindi abbiamo un numero di progetti per ogni comunità. Adesso vorrei affrontare quella social e creative. In verde ho messo il progetto SMAT. Molti progetti hanno lavorato anche con le imprese culturali e creative, anche il progetto Chimera, per esempio, che ha creato dei cluster. Poi altri progetti che si concentravano più sull'interazione tra artisti e PMI. Poi abbiamo altri argomenti molto diversi, per esempio Open Data. Un progetto ha lavorato con l'approvvigionamento e gli acquisti, anche le imprese responsabili sociali, social responsible enterprises, o co-creazione, per esempio col progetto Co-Create. Quindi la comunità era molto ricca e grazie a questi progetti orizzontali è stato anche possibile trovare modi diversi di interagire in diversi periodi tra questi argomenti in qualche modo molto diversi. Adesso stiamo preparandoci per il nuovo periodo 2021-2027, come vedete, e come potete sentire anche nei notiziari. È un periodo molto particolare, ci sono molti problemi per questo periodo perché anche la Brexit ha un impatto su tutti i programmi e uno degli impatti sarà che ci sarà meno denaro per ogni programma. Poi ci sono altre cose che succedono, diciamo, dietro le quinte di tipo strategico per collegare alcuni progetti ad altre policy. In genere posso dire che è un anno adesso che lavoriamo per preparare il nuovo periodo di programmazione, il che significa che stiamo per avere una bozza dalla Commissione europea con cui dovremo lavorare, perché la cooperazione territoriale europea significa che dobbiamo coinvolgere le autorità e gli attori regionali e nazionali per redigere i loro programmi. Quindi abbiamo ricevuto diverse indicazioni per il periodo. Vedete, c'è un focus
sulla transizione a un'economia smart a basse emissioni, che è molto importante. Poi abbiamo un focus sul nuovo semestre europeo. Cosa significa? Ogni 6 mesi cambia il presidente, la presidenza da uno Stato membro all'altro. Adesso per alcuni giorni fino a fine mese la presidenza del semestre europeo è della Germania, ma abbiamo anche quello prima e dopo da considerare, il che significa che in termini di policy c'è un determinato focus durante il semestre e in particolare durante quelli successivi, in base alle preferenze della presidenza, perché si fanno dei progressi sul periodo 2021-2027. Non possiamo prevedere quello che succederà nei prossimi 7 anni. Per esempio, tra il 2014 e il 2020 non ci saremmo mai aspettati l'impatto del coronavirus. E passiamo già all'ultimo punto della slide, perché abbiamo bisogno di una certa flessibilità per il prossimo periodo settennale. Sono importanti anche le concentrazioni tematiche, perché ci saranno meno fondi per tutti e per avere un certo impatto non possiamo fare tutto con lo stesso focus, quindi dobbiamo avere una certa concentrazione e dobbiamo anche considerare, tornando a quello che dicevo all'inizio, che stiamo lavorando principalmente con autorità locali e regionali, quindi il focus deve corrispondere all'impatto che loro possono avere con le loro policy in qualche modo. Ovviamente c'è anche un orientamento ai risultati che è connesso alla capitalizzazione, perché abbiamo bisogno di indicatori per migliorare la nostra efficienza. Ci sono stati molti miglioramenti nell'ultimo periodo di programmazione, come abbiamo visto, ma dal momento che i progetti non partono più da zero, dobbiamo trovare un modo per mostrare anche quello che è stato fatto durante il periodo del progetto e considerare quello che era già presente e quello che si può utilizzare successivamente. Quindi il progetto porta un contributo alle iniziative generali. Per sintetizzare quanto detto finora, questa slide è un po' complessa. Ho detto che è coinvolta la Commissione dell'Unione Europea, poi le autorità nazionali, quindi gli Stati membri del MED, sono 13 adesso, devono concordare un concetto comune che sarà la linea guida per questo periodo di programmazione. Quindi c'è stato un focus tematico. Per esempio il Green Deal è molto importante per i prossimi anni a venire e questo è logico perché purtroppo oggi è il 5º anno dall'accordo di Parigi sul clima, quindi abbiamo ancora molto da fare per raggiungere gli obiettivi fissati. Quindi una società climate neutral a 0 emissioni è molto importante per i prossimi anni, anche per il programma Interreg Med. E gli argomenti saranno organizzati in un certo modo
da un lato collegandoli all'economia e dall'altro a quello che abbiamo già visto prima, che sono stati già importanti in questo periodo, quindi risorse naturali, gestione rischi, in particolare parliamo di rischi naturali ma anche artificiali, la transizione energetica. E per voi è interessante anche il fatto che abbiamo ancora in corso la priorità Smart Med, perché abbiamo visto dei positivi, delle buone prassi in questo periodo. Quindi, come potete vedere, tra questi argomenti, nella bozza attualmente abbiamo anche appunto le imprese culturali e creative. È un argomento che è stato affrontato nell'ultimo periodo ed è collegato all'innovazione competitiva, agli ecosistemi e agli attori creativi. Abbiamo degli approcci trasversali anche che potrebbero essere interessanti. L'intera architettura dei progetti sarà un po' diversa. In genere conserveremo l'idea di quello che chiamiamo progetti orizzontali, che però non verranno chiamati più così, ma in questa fase di discussione non so ancora come saranno chiamati, ma saranno collegati all'approccio istituzionale che, vi ho detto, è molto importante per il programma MED. È importante che i decisori siano dalla nostra parte e che i risultati dei progetti siano utilizzabili. E poi avremo un nuovo approccio territoriale, perché comunque l'approccio territoriale è sempre stato la base dell'Interreg. Vogliamo avere una linea di progetti in cui si sviluppi direttamente dalla sfida territoriale una serie di approcci territoriali legati agli argomenti tematici. Anche questo argomento è in discussione, è in trattativa. Per dirvi a che punto siamo nei negoziati, siamo in fase di consultazione con un contributo delle autorità nazionali anche sui progetti orizzontali. Adesso siamo in fase di finalizzazione dell'ultima versione della bozza. Speriamo per la settimana prossima di avere una decisione sulla bozza e poi nella prossima fase avremo delle informazioni più dettagliate per affrontare i diversi argomenti e come sono collegati ai finanziamenti. Questa è una slide che illustra a che punto siamo adesso. Non so se è questo il momento per il Q&A o se dobbiamo aspettare. Chiederei alla dottoressa Cavone. Io ho concluso la presentazione e vi ringrazio per l'attenzione. Grazie, signor Mayer. Il momento delle domande e delle risposte è previsto per la parte finale, dopo tutte le presentazioni. Quindi invito tutti i partecipanti a indicare le proprie domande nella chat in modo poi da iniziare a raccoglierle. Vorrei aggiungere che nel prossimo mese inizieremo un progetto come progetto orizzontale, una forte interazione con tutti i progetti modulari, con il trasferimento dei focus group e dei working group e delle loro policy,
invitando tutti gli attori della quadrupla helix per discutere le strategie e le modalità di trasferimento, di mainstreaming, di disseminazione anche del progetto modulare. Ora desidero invitare il professor Fabrizio Panozzo dell'Università Ca' Foscari di Venezia, partner di progetto e coordinatore scientifico, per presentare un esperimento di co-creazione del lavoro svolto nel corso di questo anno. Descritto anche nel progetto SMART, appunto. Grazie, professore. Buongiorno a tutti, spero che riusciate a vedere lo schermo. Sono Fabrizio Panozzo dell'Università Ca' Foscari di Venezia e insieme alla Regione Veneto stiamo conducendo questo intervento sul progetto SMART, ma essendo l'unico partner accademico siamo stati anche i consulenti per ciò che abbiamo definito un modello sperimentale del progetto SMART. In questi minuti quindi cercherò di iniziare dall'inizio, spiegandovi cosa ci ha spinto a creare e a definire SMART nel modo in cui l'abbiamo fatto. Vi parlerò dei risultati raggiunti con questa idea centrale del NEST, che vediamo nel titolo stesso del progetto, e infine concluderò condividendo le lezioni apprese e mi auguro anche contribuendo al futuro e in futuro al ruolo della creatività nello sviluppo economico e degli altri settori. SMART è stato un esperimento. Abbiamo individuato un'idea sulla base di una serie di riflessioni iniziali che hanno preso le mosse dalla fine dello scorso secolo, molto utili per noi come accademici, ma anche per i policy maker, per ricordare da dove veniamo. Quindi l'idea di settori della cultura e della creatività non arriva dalla Commissione europea né da qualche governo specifico a livello nazionale, bensì da un governo specifico, ovvero quello inglese a Londra. Quindi non per la prima volta nella storia abbiamo parlato appunto del settore creativo già in Germania, a Francoforte. Le industrie sono state dichiarate in maniera più critica. Quindi cosa è successo alla fine dell'ultimo secolo è che la cultura e la creatività sono state dichiarate come industrie politicamente, ed è importante perché essere industriale è positivo quando si è culturali e creativi, perché bisogna rispondere a un'altra forma della industrializzazione. Quindi fare cose, creare oggetti fisici e commerciarli in tutto il mondo era un aspetto che stava diminuendo nel mondo occidentale, soprattutto nel Regno Unito. E quindi il Regno Unito ha creato questa idea dell'industrializzazione, quindi trasformare in industrie, in settori, anche la cultura e la creatività. Da lì poi si è diffuso nel resto d'Europa e nel resto dei paesi europei. E la retorica alla base era che cultura e creatività erano buone, erano positive perché generavano talenti, quindi le persone talentuose sarebbero andate nei luoghi, nelle città in cui potevano esprimere la propria creatività e avrebbero generato anche valori economici
E quindi qualcosa non soltanto da finanziare a livello pubblico, ma anche qualcosa che generava risorse, collaborando agli altri settori, al resto dell'economia, per creare ancora più valore. Una distinzione interessante creata all'epoca, che utilizziamo ancora, perché è piuttosto particolare, ovvero la distinzione fra l'economia tradizionale e quella dei settori delle industrie creative e culturali, il che indicherebbe che queste ultime non sarebbero tradizionali, perché tradizionale è la produzione, la manifattura, il settore meccanico, chimico, il cantieristico, l'agricoltura, mentre la cultura e la creatività no. Probabilmente sono considerate nuove, che chiaramente non è vero, come sappiamo. Quindi abbiamo un problema fondamentale a livello di concetto da cui siamo partiti, ovvero l'isolamento di cultura e creatività in un congiunto isolato dal resto dell'economia. Il resto dell'economia è appunto quello tradizionale, mentre la cultura e la creatività sarebbero in un certo senso nuove. Quindi la riflessione iniziale era stata basata su tutto questo, perché avevamo dei dubbi sull'effettiva completezza e se si trattasse di concetti corretti, domandandoci cosa potessimo fare di nuovo, cosa potessimo dire di nuovo in questo progetto. E abbiamo riflettuto sull'idea di sviluppare qualcosa di nuovo per capire come le risorse fossero state investite per sostenere questo settore, questa industria. Quindi cosa abbiamo fatto finora, nel XX secolo, anche prima, quando uno Stato desiderava sostenere questo settore, l'industria? Abbiamo fornito spazi fisici, abbiamo fornito terreni per costruire nuovi settori, nuove industrie, quindi spazi fisici, che sono stati uno spazio molto importante dell'investimento. Abbiamo creato incubatori, materiali, dispositivi e di nuovo spazi fisici, anche per unire e riunire questi spazi. Abbiamo creato anche molti investimenti per gli spazi digitali, la connessioni, perché queste teoricamente nuove tipologie di settori di industrie avrebbero avuto bisogno di risorse finanziarie per lanciare nuove imprese, quindi molti riunioni, workshop, training, e pertanto per trasformare questi attori in economisti, in imprenditori. Quindi l'idea era di rafforzare attraverso questi meccanismi di investimento la forza e la competitività di questo nuovo settore. Quindi ci siamo chiesti, ma ci siamo persi qualcosa? Considerando tutto questo, ci siamo resi conto che c'era ancora molto da dire. Qui vado rapidamente perché ci sono chiaramente una serie di contributi, abbiamo scritto articoli che spiegano il rapporto tra questo settore e gli altri, ma una cosa su cui abbiamo riflettuto, basandoci sulle ricerche ma anche sulle prove, è il fatto che unire cultura e creativa nello stesso congiunto probabilmente ignora una serie di differenze tra il modo in cui si produce la cultura e il modo in cui si produce la creatività. Il cuore della cultura
è piuttosto debole nel suo legame con il mercato, che non è così diretto. La cultura è difficile da vendere perché non produce prodotti specifici. Spesso sono collegati alla dimensione sociale e politica della comprensione, della sensibilità, dell'attenzione della popolazione, mentre la creatività spesso si incorpora immediatamente in prodotti che possono essere venduti sul mercato. Quindi c'è una differenza di base enorme nei meccanismi stessi di produzione di cultura e di creatività. Il nucleo della cultura è fatto dall'arte, che chiaramente, come sappiamo, è un fenomeno piuttosto difficile da interpretare, in cui la nozione di funzionalità, di produzione di qualcosa di utile, che poi possa essere collocato sul mercato e produrre valore, non è così ovvio, ma l'arte è ciò che fa la differenza. Parliamo tutti di cultura e di settori di questo tipo, e tutti i modelli ci dicono che c'è un cuore pulsante, un elemento che, se rimuoviamo, fa crollare tutto il resto. Quindi non ha senso parlare di industrie culturali e della creatività se eliminiamo l'aspetto artistico. Pertanto ci siamo domandati: possiamo immaginare la relazione tra l'arte, il cuore di queste industrie, sempre tra virgolette? Possiamo reimmaginare questa relazione? E abbiamo pensato che un'atmosfera smart fosse la via da percorrere. Come vediamo dal titolo, nel progetto SMART abbiamo eliminato l'idea di industria, di settore, e ci siamo concentrati sull'idea di atmosfera. Non abbiamo chiaramente inventato nulla, non abbiamo inventato la nozione di atmosfera. E abbiamo tratto la definizione da Sant'Agata, economista culturale, ma anche da Pierluigi Sacco, che hanno parlato, hanno avuto questa interpretazione, questa lettura territoriale della cultura e della creatività come fattori di sviluppo. Quindi non soltanto nella dimensione industriale, ma in modo più ampio nella dimensione territoriale. E che cos'è un'atmosfera creativa? Si tratta di un fenomeno più ampio che unisce i produttori di cultura, quindi sistemi locali di produzione di cultura, coloro che in SMAF, ma anche nel modello originale, sono chiamate fabbriche di cultura, quindi quei luoghi in cui c'è un meccanismo organizzato e professionalizzato di produzione, e coloro che in SMAF utilizziamo per migliorare il valore, aumentare il valore dei servizi. Pertanto, in questa atmosfera sono necessari degli intermediari, in un certo senso, dei servizi che creino la connessione. E come abbiamo visto in precedenza, ci siamo affidati molto in passato allo spazio fisico, digitale, alla formazione per connettere tutto, ma probabilmente, ed è qui che arriva la parte sperimentale di SMAF, probabilmente c'è qualcosa di più che si può fare. E questo qualcosa in più, l'esperimento di SMAF, è il NEST. Questa configurazione particolare in cui le fabbriche di cultura e i sistemi locali di produzione ricevono dei servizi che migliorano il valore. E abbiamo iniziato con questa idea per la quale anzitutto era necessario creare un riconoscimento reciproco di produttori e utilizzatori di contenuti culturali, spesso nello stesso territorio fisico, a brevissima distanza gli uni dagli altri. Coloro che producono cultura e coloro che producono altri prodotti non si conoscono. Ci sono aziende globali rigogliose che prosperano, che non si conoscono, che magari potrebbero beneficiare della reputazione del teatro locale, della produzione musicale. Quindi, anzitutto si tratta di una questione di conoscenza territoriale reciproca, conoscersi.
fare in modo che le aziende, per così dire, tradizionali si rendano conto che esiste tutto questo altro mondo culturale. Una volta invitate gli attori allo scambio, vediamo che la differenza si incontra nel cuore del settore creativo e culturale, nella loro relazione con le aziende, perché questo valore culturale non sempre ha un orientamento finanziario, per così dire, economico, mentre appunto, come sappiamo, le aziende tradizionali hanno un orientamento al mercato. E quindi abbiamo pensato che unire le idee e le opportunità di business in attività specifiche potesse essere il nucleo del nostro esperimento per il progetto SMART. Ma dove potevamo condurlo? Abbiamo pensato che un approccio specifico, non necessariamente nuovo, fosse necessario per creare questa combinazione in modo più efficace. E abbiamo pensato ai meccanismi o alla categoria del nest, del nido, quindi un luogo, non necessariamente fisico, è più un approccio, un atteggiamento, è un modo di creare la connessione che genera co-creazione, ma è soprattutto il curatore di incontri umani e professionali tra il core culturale e l'aspetto del business. Quindi è una forma mentis il Nest, una connessione che non si affida esclusivamente allo spazio o alle risorse finanziarie, bensì sulle capacità e le possibilità di creare connessioni umane tra le capacità umane e professionali degli artisti e dei creativi e le necessità dell'ambiente aziendale. Il Nest può essere creato da un'unica persona se ha le caratteristiche corrette, ovvero essere in grado di creare un linguaggio, ad esempio, una nuova lingua, per collegare il mondo delle aziende e il mondo della produzione culturale. Un Nest non ha necessariamente bisogno di un'istituzione o di un nuovo mondo, di un comitato scientifico, ha bisogno soltanto della sensibilità e della disponibilità a investire tempo e risorse umane per generare interazione. E pertanto, la conclusione. Abbiamo creato questo Nest nella regione Veneto e in altri 7 territori attraverso il progetto SMART e abbiamo imparato alcune cose. Anzitutto sulla nozione di clustering. Cosa significa fare un cluster? Soprattutto a livello sociale e culturale. Significa che la vicinanza non è sufficiente. Avvicinare le persone, le istituzioni non è sufficiente. Spesso l'abbiamo fatto. Spesso, in un certo senso, abbiamo pensato, mettiamo le aziende e gli operatori culturali nello stesso luogo e speriamo che succeda qualcosa. Abbiamo visto, diciamo loro, con dei puntini dove si trovano sui territori, che può essere un esercizio utile, ma la topografia non è sufficiente, è una rappresentazione, mentre noi abbiamo bisogno di un'azione. Abbiamo bisogno che il cluster venga riconosciuto come attività sociale e culturale. Si tratta di un processo, è qualcosa che si fa costantemente e per farlo sono necessarie le persone che creano costantemente la connessione e la mantengono. Un altro elemento, ma si è detto fin dall'inizio, le imprese culturali e creative non sono nuove, ma sono tradizionali, sono la storia. L'Italia non esisterebbe senza questo tipo di imprese. Esistono da secoli in Italia, ma anche in molti altri paesi.
sono sempre state presenti nella manifattura, nella moda, anche nell'automotive. Siamo profondamente radicati nel fatto che la cultura e la creatività siano parte della produzione. Moltissimi artisti rinascimentali, innanzitutto, erano professionisti della creatività. Molte delle loro opere, dei loro capolavori, erano esplicitamente una connessione tra cultura e produzione. Un esempio, da qui, dalla regione Veneto, pensiamo a un sito UNESCO come le Ville Palladiane, i meravigliosi capolavori di Andrea Palladio. Cosa sono? Sono solo edifici? Sono luoghi di vacanze per godere dei bellissimi dipinti? No. Nella gran parte degli casi si tratta anche di aziende agricole, di fattorie, per così dire. Andrea Palladio lavorava proprio così, perché lavorava per imprenditori dell'epoca, costruendo loro una bella casa con al loro fianco anche tutte le strutture necessarie per l'agricoltura e i settori dell'epoca. Quindi cosa abbiamo nei siti UNESCO palladiani? È un meccanismo presente in questa regione, ma che poi si è diffuso in tutto il mondo. Abbiamo una connessione tra cultura, creatività e industria, ed esiste da secoli, quindi non è assolutamente qualcosa di nuovo, almeno non nell'Europa centrale. Magari era qualcosa di nuovo del Regno Unito all'epoca, quando hanno creato quest'idea. Quindi c'è una distinzione fondamentale, un'altra lezione che abbiamo imparato, tra cultura come decorazione e cultura come rigenerazione. Abbiamo visto che c'è una tendenza in noi stessi, nella nostra mente, nella mente di coloro con cui abbiamo discusso, di vedere la cultura come qualcosa che rende le cose più belle, più fruibili, più colorate, per così dire. Spesso, se cerchiamo su Google cultura e creatività, vediamo la classica immagine della lampadina che esplode di colori dappertutto, del grigio dell'industria, del colore invece della cultura e della creatività. Questo potrebbe portare a un'interpretazione che, a nostro avviso, non è corretta della cultura come decorazione, cultura come qualcosa che interviene sulla superficie. Dall'altro lato abbiamo un aspetto più profondo, che probabilmente dovrebbe essere ulteriormente approfondito nei prossimi anni, della cultura come rigenerazione, come trasformazione. La cultura fa qualcosa di più profondo alla società e all'economia. E per andare in questa direzione è necessaria una riflessione più critica sull'idea della funzionalità, inclusa nelle varie dimensioni della rigenerazione in questo senso. Abbiamo visto nella precedente presentazione che alla cultura viene chiesto di fare molte cose. Probabilmente stiamo andando verso una ridefinizione dell'attenzione alla cultura e alla creatività come sistema isolato e nucleato, e la cultura e la creatività come qualcosa che può intervenire ovunque, che contribuisce alla sostenibilità, al cambiamento climatico, alla coesione sociale. Alla cultura è chiesto di essere funzionale, di sostenere, migliorare altre politiche, altre dimensioni della vita umana. Ma vogliamo inviare un segnale di allarme su tutto questo, ai policy maker soprattutto. Riflettiamo più attentamente, più cautamente su questa funzionalità. Quando dichiariamo che cultura e creatività sono funzionali, possiamo farlo, ma con tutta una riflessione alle spalle. Nel XX secolo, tutta la riflessione che deriva da lì ci avvisa della necessità di riflettere quando rendiamo cultura e creatività funzionali. Non sono sempre cose positive. Per concludere, riteniamo che sia necessaria una riflessione sulla base di un'ottica più o meno quando si tratta di una cultura e creatività e collegate all'idea di rigenerare.
fare qualcosa di nuovo per il resto. Possiamo riflettere su alcune categorie che erano presenti anche nel progetto SMART, ad esempio la dimensione urbana. Invitiamo e suggeriamo che cultura e creatività dovrebbero essere viste meno come una capacità di abbellimento e piuttosto, quindi qualcosa che renda più colorati gli edifici, più interessanti, anche per coloro che magari hanno maggiori risorse che possono acquistarli, che è il modo in cui la cultura e la creatività sono state utilizzate finora nella sfera urbana. Rendere parti della città più belle in modo che le persone più agiate possano avere accesso a questa parte della città e invece utilizzarla maggiormente per rigenerare gli spazi urbani tra gli edifici. Quindi la rigenerazione non deve essere per forza rivolta all'edificio di per sé, al suo abbellimento, quanto piuttosto una riflessione su cosa succede tra gli edifici, nello spazio urbano effettivo, sui marciapiedi, sulle strade, nei parchi, negli spazi che possono essere resi meno vuoti, riducendo l'attenzione all'abbellimento degli edifici. La parte sociale. Dovremmo rigenerarlo. Ma di nuovo, cultura e creatività spesso possono essere viste come intrattenimento e pertanto dovremmo concentrarci meno sull'intrattenimento, quindi cultura e creatività non sono soltanto qualcosa che attiviamo quando vogliamo rilassarsi, quando vogliamo divertirci. Certamente lo sono, anche questo. Hanno a che fare con il divertimento, l'intrattenimento, ma possono essere anche qualcosa che lavora sull'aspetto sociale in modo più profondo, ricollegando i legami della comunità, consentendo alle persone di fare cose insieme, facendole riflettere su queste connessioni sociali, queste dimensioni sociali come comunità. Quindi un utilizzo molto più profondo di cultura e creatività. E a livello individuale abbiamo una nuova dimensione di rigenerazione. Come rigeneriamo questo aspetto? Possiamo avere un approccio superficiale di una rigenerazione mentale che ci porta all'idea del bricolage. Facciamo fare delle piccole cose alle persone, li trasformiamo in produttori, li rendiamo creativi con le proprie mani, così si sentono meglio. E sì, è un modo in cui cultura e creatività possono aiutare, possono fare intrattenimento, abbellire, possono insegnare alle persone a crearsi dei giochini con cui intrattenersi, con le stampanti 3D o cose del genere. Ma di nuovo, per il singolo, cultura e creatività possono fare di più, possono rigenerare il benessere psicologico, possono mobilitare anche altre arti, no? Le arti performative, il teatro, la danza, possono intervenire più profondamente, ad esempio, sulla nozione di benessere, di ricchezza. La definizione e la nozione di salute dell'OMS non è soltanto una nozione di salute fisica, ma anche psicologica, mentale. E pertanto le arti possono essere molto utili e funzionali se comprese nella loro profondità, nella capacità di intervenire in modo critico, ma anche attraverso questi punti critici per contribuire a un miglioramento della società. Vi ringrazio. Grazie professor Panozzo per questa presentazione interessante. Penso che la cultura sia un fattore abilitante dello sviluppo umano che stimola la creatività e la cultura e che può portare una crescita sostenibile e può anche stimolare il rapporto tra la cultura e l'industria, come ha detto prima, in questo nido creativo. Quindi grazie mille. E adesso vorrei condividere un video con voi.
che presenta i risultati del progetto SMAT, della piattaforma internet SMAT, in cui potete capire di più, scoprire di più sui progetti supportati oppure sulle opportunità di finanziamento. Potete anche ingrandire, focalizzarvi sul ciascun nido sviluppato nel progetto. Possiamo avviare il video e poi ci sarà una presentazione più dettagliata della piattaforma. Grazie. Adesso vorrei presentare la nostra prossima relatrice, Charlotte Blottier, dal partner di progetto TVT Funds, che ci darà ulteriori informazioni sulla piattaforma che abbiamo appena visto durante questo video. Grazie mille, dottoressa Blottier. Grazie a lei. In primo luogo vorrei approfittare di questa opportunità per ringraziare il team della Regione Veneto e l'Università Ca' Foscari per aver ideato questo progetto. Ovviamente il 2020 non è stato un buon anno per il progetto, per l'opportunità di incontrarsi. Abbiamo comunque continuato a collaborare in ogni caso, quindi grazie mille per aver sostenuto il progetto. Come già detto, vorrei presentarvi in maggior dettaglio la piattaforma SMAT, che è uno strumento a supporto della fase di test del progetto e per approfittare delle opportunità digitali. Quindi adesso condividerò lo schermo. Vedete lo schermo, giusto? Siccome non vedo quello che vedete voi, volevo essere sicura. Quindi la piattaforma mira a essere diversa, ma è collegata al sito ufficiale del MED Program SMAT e anche social network. Segue la dinamica sviluppata da ciascun NES creativo, promuovendo la cooperazione online tra tutti i vari attori coinvolti. Come vedete qui, la pagina home del progetto permette di trovare rapidamente i nidi creativi e la loro ubicazione. C'è una breve descrizione del progetto SMAT e si può andare direttamente al sito ufficiale del progetto, il cui host è il programma MED. Si trovano i numeri chiave del progetto, il numero dei progetti supportati, progetti congiunti, partner, nidi creativi, paesi e cluster creativo MED che abbiamo creato. Quindi si può accedere al sito internet cliccando sul link, sul tasto o sul sito internet ufficiale SMAT.
Poi si può accedere ai progetti dei nidi creativi, basta cliccare qui o in alto. Scusate, la mia connessione non è così veloce. Quindi dopo una breve spiegazione dei nidi creativi, dei progetti relativi, si può accedere direttamente al nido e al prodotto del nido o al progetto. Quindi vediamo prima il nido, il nest. Quindi gli 8 nidi creativi sono visibili su questa pagina. C'è quello di Toulon, Veneto, Friuli Venezia Giulia, Zagabria, Maribor, Barcellona, Atene e Peidab. Quindi cliccando su un link si vedono i partner coinvolti nel nido creativo, in questo caso TVT Innovation è uno dei 2 partner francesi, lo SMAF, con collaborazione con l'innovatore culturale che si trova a Toulon. Quindi c'è il luogo dove si trova il nido e i sottosettori in cui è coinvolto e l'obiettivo principale del nido e i progetti che sono supportati dal nido. In questo caso ci sono 5 progetti supportati. Cliccando su uno, scusate, ci vuole un po' di tempo. Ci sono le illustrazioni del progetto, a seconda del tipo di progetto. In questo caso c'è il California, collegamento tra musica e territori, quindi c'è un'intervista. Ci sono altri materiali video o foto che possono essere messi sulla pagina. E se si vogliono maggiori informazioni, ci sono anche i link di contatto e l'email e poi ci sono sul fondo gli altri progetti del nido. Se si vuole accedere direttamente ai progetti, si può vedere l'elenco di tutti i progetti sviluppati dai partner del progetto SMAT. Qui si vedono tutti i progetti sulla piattaforma SMAT e si può fare una ricerca per paese, settore o tematica chiave. Per esempio, cliccando su rigenerazione urbana, non ho preso proprio la parola più facile da dire, da pronunciare, vedete i 4 progetti legati a questa tematica MED. Per quanto riguarda i cluster creativi, è la parte dello sito in cui mettiamo a disposizione tutti gli strumenti che abbiamo usato per sviluppare i vari progetti. È come uno strumentario, appunto potete trovare dei documenti. Ci sono anche le opportunità di finanziamento in cui si trova come modo di finanziare i progetti creativi in Europa e con un accesso facile alle informazioni, le opportunità legate alla creatività e alle PMI. Abbiamo messo i link a diversi siti internet e l'idea è quella di aggiornare la pagina il più spesso possibile per mettere a disposizione tutte le nuove opportunità. Poi si passa all'esperienza di crowdsourcing. Quindi c'è una breve spiegazione dell'esperienza con un link alla piattaforma dedicata che i partner hanno scelto, la piattaforma Envato. È una piattaforma di crowdsourcing dedicata a progetti creativi, quindi si può registrare il progetto e trovare sostegno finanziario per svilupparlo.
con altre persone creative. So you can find the platform from the website. Si può arrivare alla piattaforma dal sito internet, ma anche dai video che abbiamo fatto per i nidi creativi, per esempio, quello del Veneto, che è stato già mostrato ieri. Quindi c'è la presentazione delle idee e dei progetti. E alla fine del video come dicevo, c'è il link alla piattaforma Smart che vi ho appena mostrato. Grazie per l'attenzione. Se avete domande sono a vostra disposizione, o commenti anche, ovviamente. Ecco, non lo sentivamo prima. Grazie mille. Ricorderei ai nostri partecipanti di scrivere tutte le domande nel chat box per il Q&A alla fine di tutti gli interventi. Grazie mille. Adesso, dopo questo primo momento di presentazione dei risultati principali raggiunti dal progetto SMART nell'ambito del programma Interreg Med, in cui posso vedere che ci sono dei risultati maturi messi in atto a livello locale, perché i nidi creativi sono stati replicati in 6 paesi diversi dei progetti partner. Quindi penso che potrebbe essere importante adesso passare alla prossima presentazione, che si concentrerà su proposte e iniziative concrete a livello nazionale ed europeo. Questo è molto importante per noi perché ci potrebbe aiutare come progetto orizzontale e anche modulare a capire meglio le azioni intraprese e in corso anche per il prossimo periodo di programmazione 2021-2027 per la nostra attività di diffusione dei risultati. Quindi adesso vorrei presentare il nostro prossimo relatore, il signor Fabio De Chirico, direttore delle imprese culturali e creative, moda e altri servizi del Ministero MIBAC italiano. Il signor De Chirico ci presenterà l'attività del direttore creativo del MIBAC e la sua funzione, e riferirà anche sulle attività creative in Europa, contact point del Desk Europa, finanziato dalla Commissione Europea, e condividerà con noi 3 progetti
alcuni gestiti dal Ministero, e poi ci darà una carrellata di obiettivi e azioni pianificate dal MIBAC per il settore culturale e creativo, con un focus specifico sul ruolo dell'arte contemporanea. Grazie mille, signor De Chirico, e a lei la parola. Sì, grazie, buongiorno a tutti. Intanto ringrazio la Regione Veneto e l'Università Ca' Foscari per questo invito che mi consente di presentare quella che è l'attività della Direzione Generale Creatività Contemporanea, di recente istituzione con l'ultima riforma del Ministro Franceschini. Mi dice lei se mi fermo così per la traduzione? Bene? Io cerco ora di condividere lo schermo perché ho preparato un PowerPoint. Sì, grazie. Può iniziare. Ecco, Grazie mille. vedete lo schermo? Certo. Ecco, grazie. Scusatemi, ma ho cambiato il computer perché avevo un computer nuovo. Allora, buongiorno a tutti. Ringrazio appunto per l'invito perché nella mission della nuova direzione generale, tra le attività che abbiamo messo in campo in merito proprio alle imprese creative e culturali, sicuramente una delle nostre prime azioni è quella di come dire, istituire rapporti con tutti i territori e con tutti gli stakeholder, e quindi ringrazio molto per questo invito che ci consente anche di, come dire, di conoscere un'esperienza fatta appunto in Veneto, che sicuramente per noi è estremamente importante, questa diciamo intersezione tra l'aspetto aziendale e l'aspetto creativo è sicuramente uno dei, diciamo, dei cardini su cui impostare tutte le azioni di policy legate appunto alla creatività contemporanea. Per quanto riguarda appunto il Ministero, la Direzione Generale Creatività Contemporanea, la nuova riforma ha, come dire, quella che è partita appunto all'inizio del 2020, ha consentito di, come dire, di attivare a 360 gradi l'azione politica e tecnica del Ministero sul mondo della creatività. Perché appunto il ministro Franceschini ha voluto come dire, riorganizzare questa direzione generale che prima era dedicata all'arte e all'architettura contemporanea e alla rigenerazione urbana. Ha voluto come dire, istituire ben 5 servizi, di cui il servizio primo è proprio dedicato alle imprese culturali e creative, alla moda e al design, oltre naturalmente agli altri servizi specifici sull'arte contemporanea, l'architettura contemporanea, la rigenerazione urbana e le periferie e la fotografia. Nell'ambito di questa delle nostre attività già appunto consolidate ormai da alcuni anni, chiaramente la direzione generale ha delle funzioni e una mission specifiche, perché naturalmente noi siamo legati soprattutto all'attività che promuove la conoscenza dell'arte, dell'architettura, della fotografia, del design, della moda e di tutti i linguaggi della creatività in Italia e all'estero. La direzione sostiene molto attività di ricerche e promozione di talenti e delle eccellenze, si occupa anche dell'acquisizione al patrimonio pubblico delle opere d'arte contemporanea, ma su questo vi dirò qualcosa anche dopo, legato proprio alle imprese creative, e promuove la qualità del progetto, oltre che naturalmente i percorsi di formazione in collaborazione appunto con le università, con le regioni, con gli enti locali in materia di arte contemporanea e di tutto quello che attiene appunto ai linguaggi della contemporaneità. Per quanto invece riguarda la materia specifica delle imprese creative e culturali, la nostra mission è proprio quella di attivare progetti innovativi
legati appunto alla rigenerazione, ma non soltanto, legati appunto alla promozione della creatività, e questo lo facciamo ovviamente attraverso la costruzione di accordi e di convenzioni con soggetti sia pubblici che privati. Ovviamente, diciamo, il nostro campo di azione si è notevolmente ampliato in questo anno. Abbiamo ovviamente l'input di coordinarci con le regioni e con le politiche locali, ovviamente senza perdere di vista quello che è il quadro europeo e soprattutto la progettazione a livello culturale, a livello appunto, diciamo, di rapporto con l'Europa. Assicuriamo il coordinamento della promozione e il sostegno alle industrie creative sul territorio nazionale, e in più l'ultima, diciamo, l'ultima importante modifica ha comportato che il desk del programma Europa Creativa, che è il desk Italia sul programma Europa Creativa, venga incorporato all'interno della direzione generale. Il desk, appunto, il Creative Europe Desk Italia è un ufficio che appunto è sostenuto dalla Commissione europea economicamente, ed è soprattutto un ufficio di supporto alla progettazione e alla programmazione delle proposte da sottoporre poi a livello europeo, ed è suddiviso ovviamente in due ambiti di azione, cioè l'ambito cultura, che ha appunto sede a Roma ed è quello che è gestito dalla nostra direzione generale, e l'ambito invece che si occupa dei media e che fa capo invece all'Istituto Luce Cinecittà, che ha 3 uffici dislocati tra Roma, Torino e Bari. Il desk appunto è un supporto essenziale per sostenere la programmazione e la progettazione a livello europeo, e quindi fornisce assistenza tecnica a tutti coloro che vogliono partecipare al piano cultura europeo, e quindi questo sarà molto importante, lo sentivo anche prima nell'intervento precedente, per il settennio 2021-2027, che tra l'altro è stato dotato di come dire, il ministro Franceschini recentemente ha comunicato che il finanziamento per i progetti dedicati appunto a questo ambito sono notevolmente incrementati sul piano economico, con un importo superiore addirittura al 100% rispetto a quello precedente. In più promuove appunto la conoscenza della programmazione europea attraverso seminari, workshop e attività di vario genere, e poi ovviamente svolge anche un'attività di monitoraggio su quello che è il programma culturale e sulle politiche culturali in Italia. Per quanto riguarda appunto invece i progetti che la direzione generale sta mettendo in campo e che ha messo in campo per sostenere la creatività contemporanea, devo su questo fare una premessa molto importante, ossia che ovviamente noi abbiamo come dire, siamo al centro di questa riforma del Ministero, però ovviamente al momento ci sono ancora delle strutture che sono legate alla vecchia compagine ministeriale. Tuttavia in questo anno, anche in relazione a quella che è la grave emergenza pandemica che ha coinvolto tutti, soprattutto il settore culturale, che è stato notevolmente come dire, provato, insomma, sono emerse tutte le evidenti criticità del settore culturale e soprattutto della produzione, della difficoltà a sostenere la produzione culturale in questo momento in Italia. Diciamo, la convergenza di queste due situazioni non ci ha comunque impedito di attivare una serie di iniziative finalizzate proprio al sostegno della creatività. Inizio dalle ultime diciamo, iniziative che abbiamo messo in campo. Anche questo, per esempio, questa a stretto
veramente a stretto rapporto con il sottosegretario Orrico, che ha avuto la delega dal ministro proprio per quanto riguarda la creatività contemporanea e il sostegno alle imprese creative e culturali, e quindi abbiamo subito attivato delle iniziative. La prima è appunto questa dedicata ai Borghi Festival, che è indirizzata soprattutto ai piccoli borghi, quindi ai comuni che hanno una popolazione fino a 5.000 abitanti o fino a 10.000 abitanti, e questa azione che diciamo sostiene la realizzazione di progetti culturali e creativi all'interno di queste realtà è un'azione che mette in campo, abbiamo messo in campo circa 750.000 euro, ma che ha l'obiettivo soprattutto di evitare la dispersione e come dire, l'impoverimento dei borghi italiani, che costituiscono il tessuto veramente più rilevante a livello antropico e a livello socio-economico del nostro territorio, e quindi questo progetto si pone l'obiettivo di sostenere le realtà anche di incubazione per quanto riguarda le imprese creative e culturali, e soprattutto di rafforzare e integrare l'offerta turistica e culturale, facendo sì che questi borghi possano, come dire, mettere in moto delle azioni basate appunto sulla cultura e sulla creatività, di rigenerazione e quindi di riattivazione di tutta una serie di meccanismi inclusivi, ma anche diciamo di costruzioni di rete. Devo dire che la direzione generale si muove soprattutto attraverso bandi pubblici. Le nostre azioni sono per lo più finalizzate attraverso progetti che incalano le risorse verso il sostegno alla programmazione e alla progettazione. Per esempio, un altro intervento che abbiamo, che è, come dire, nella mission istituzionale della direzione generale, è quello legato al piano per l'arte contemporanea, che è un piano sostenuto da una legge del 2001, che ha come obiettivo quello di sostenere l'incremento del patrimonio pubblico. Ebbene, già dal bando che abbiamo attivato quest'anno con un importo di 2 milioni di euro, questo bando non è finalizzato soltanto alle arti visive, ma abbiamo voluto aprire la possibilità di incrementare l'acquisizione anche, per esempio, degli archivi del design o piuttosto della moda, quindi estendere le azioni anche al mondo più vasto della creatività. Così come abbiamo fatto con Italian Council, che è un bando, come dire, uno degli assi portanti della direzione generale, che fino all'anno scorso era indirizzato prevalentemente alle arti visive. Da quest'anno invece abbiamo subito modificato il bando, inserendo appunto azioni che comportino il coinvolgimento di tutti i settori della creatività. Queste che appunto sono azioni per noi strategiche, sono strategiche anche per il Ministero, hanno inteso appunto allargare tutto il settore proprio alla creatività contemporanea. Abbiamo fatto dei bandi specifici sulla fotografia anche, che è un settore appunto che, come vi dicevo prima, vede all'interno del Ministero della nostra direzione la creazione di un ufficio proprio specifico, e quindi anche il sostegno a tutta la produzione fotografica, non soltanto in termini di produzione, ma anche di conservazione, di valorizzazione legata appunto agli archivi. E in questa logica abbiamo attivato anche un bando in collaborazione con il Museo della Fotografia Contemporanea, il MUFOCO, che si chiama appunto Refocus, cioè una rimessa a fuoco sulla realtà, proprio legato alla situazione emergenziale e contemporaneamente con la finalità di sostenere proprio i giovani talenti che lavorano con il medium fotografico. Ultimo bando che è uscito appena 2 giorni fa, che proprio ha nelle sue corde il sostegno alla creatività, sia pure con un'azione mirata, è quello dedicato appunto alla realizzazione di un logo
che verrà utilizzato per una piattaforma a cui stiamo lavorando ormai da diversi anni, che è la piattaforma dedicata ai luoghi del contemporaneo. Qui vedete appunto anche il link attraverso cui accedere a questa piattaforma. È una piattaforma che ha come obiettivo quello di censire in tempo reale, quindi in progress, tutte le realtà che operano in Italia e che sono dedicate alla cultura e alla creatività contemporanea. Ebbene, abbiamo lanciato questo bando che è indirizzato soprattutto ai web designer, ai graphic designer, ai creativi che operano all'interno del mondo vastissimo della comunicazione grafica, con l'obiettivo di costruire un logo che sia anche una sorta diventi poi una sorta di marchio di qualità di tutti questi luoghi, che potranno utilizzarlo e spenderlo anche nelle loro attività progettuali. Ovviamente io vi scorro molto velocemente anche le altre iniziative, perché vedo che insomma sto seguendo anche il tempo e non vorrei rubare tempo a chi mi seguirà negli interventi. Un altro bando che appunto a cui abbiamo lavorato è quello legato al sostegno agli scambi di progettualità, soprattutto indirizzati ai giovani, ai creativi, ai professionisti della cultura, che è il bando di città, che si chiama appunto Città come Cultura, un progetto che abbiamo realizzato insieme al Maxi e che vede 7 città coinvolte in questa ultima azione, cioè Bologna, Taranto, Lucca, Parma, Milano e L'Aquila. Altre azioni che sono finalizzate a sostenere non solo la rigenerazione, ma la riattivazione e anche, come in questo caso, proprio l'idea che le scuole e le biblioteche siano i poli, diciamo, di una formazione non di una formazione permanente all'interno di territori particolarmente fragili, è il bando, il grande progetto a cui abbiamo destinato molte risorse, più di 700 milioni di euro, scusate, di 7 milioni di euro nell'arco di 2 anni, è il bando Cultura Futuro Urbano, che è proprio indirizzato a quelle realtà che operano in territori particolarmente depauperati, particolarmente fragili, con l'intento di sostenere una progettazione basata sulla cultura e sulla creatività veramente a 360 gradi. Queste sono azioni che erano già state attivate precedentemente, ma che per noi sono appunto assolutamente fondamentali, così come appunto il Festival dell'Architettura, scorro velocemente, oppure il bando Creative Living Lab, che appunto è più indirizzato al tema della rigenerazione urbana. Quali sono, ecco, con queste ultime 2 slide vorrei concludere il mio intervento, quali sono le azioni a cui stiamo lavorando proprio specificamente collegate al tema delle imprese creative e culturali. Ci siamo ovviamente in questi mesi, dall'inizio dell'anno, quando abbiamo avuto il mandato di occuparci di questo settore specifico, abbiamo attivato tutta una serie di interlocuzioni con i nostri principali interlocutori, che sono soprattutto appunto i distretti creativi, le università, tutte le associazioni, nonché ovviamente con il Ministero per lo Sviluppo Economico e le altre direzioni generali, con l'obiettivo tanto di svolgere un'attività conoscitiva e orientativa. E a seguito di queste varie interlocuzioni, ecco perché è importante per noi essere presenti in queste giornate anche nel Veneto. Stiamo lavorando all'idea di creare e di costruire un osservatorio nazionale delle imprese creative e culturali. Vi annuncio questa iniziativa perché è naturalmente ancora in fieri, nel senso che abbiamo già messo da parte delle risorse per questo progetto, ma vorremmo che questa piattaforma
dedicata esplicitamente alle imprese creative e culturali non sia una semplice azione di monitoraggio, ma funzioni come una sorta di hub creativo che possa essere verso queste realtà anche di supporto nell'orientamento, nella consulenza, ma anche per esempio sui temi della internazionalizzazione o sui temi molto importanti della managerializzazione della cultura e quindi anche al contrario diciamo, del supporto creativo e artistico verso le aziende. Quindi vorremmo che questa piattaforma sia una piattaforma assolutamente dinamica. Al fine di arrivare alla costruzione di questo progetto, a cui, come dicevo prima, stiamo lavorando, il primo passo, il primo step che ci siamo posti proprio per mettere, come dire, a confronto tutte le realtà e tutte le iniziative che in Italia sono molto frammentate perché sono appunto divise tra interventi di politiche locali o regionali e interventi nazionali ed europei, o piuttosto tra tipologie di realtà differenti che operano all'interno del settore delle imprese creative e culturali. Il primo step che porterà proprio alla realizzazione di questo osservatorio è il progetto di creare gli stati generali delle imprese creative e culturali, che speriamo, insomma, nel nostro programma dovrebbero tenersi nella prossima primavera. Speriamo appunto sia in modalità in presenza che in modalità da remoto, in cui abbiamo l'obiettivo di come dire, affrontare tutte le tematiche legate alle imprese creative e culturali, quindi le problematiche legate alle questioni giuridiche, economiche, formative, piuttosto che ai temi legislativi europei e internazionali, o anche rispetto a quelle che sono le buone pratiche e i casi di successo. Con l'obiettivo, e qui concludo, l'obiettivo di queste giornate sarà appunto quello di costruire delle linee guida, delle linee programmatiche per orientare le policy politiche, le policy nazionali ed europee, e soprattutto per costruire questo strumento dell'Osservatorio nazionale con una struttura che abbia veramente una capacità di incidere sulle realtà, sulle politiche, sulle scelte, ma anche, come dire, di costituire veramente un punto di riferimento a livello nazionale per tutte le realtà che operano all'interno del settore culturale e creativo. E con questo vi ringrazio per l'attenzione e spero di essere stato chiaro. Grazie. Thank you very much, Mr. Signor De Chirico, per questa panoramica molto interessante delle azioni a livello politico italiano. Ora vorrei che Barbara Stackett dalla Commissione Europea nella DG Education, Audiovisual and Culture affinché possa condividere con noi le future politiche e iniziative in ambito culturale e creativo. Grazie. Grazie. Mi ascoltate? Sì, certo. Sì, bene. Vedete anche i slides? Sì, se cortesemente potrebbe mettere in modalità presentazione, forse si vedono, si leggono meglio. Grazie. Perfetto, grazie mille. Yes, hello, welcome. Thank you for the invitation. Buongiorno, grazie per l'invito a questo bellissimo progetto. La prima buona notizia è che il budget è stato approvato ieri a livello europeo, quindi siamo molto felici. E volevo iniziare dicendo che la competenza europea a livello di cultura è molto limitata, perché sono gli Stati membri che anzi, di solito l'Unione Europea contribuisce soltanto al fiorire delle culture negli Stati membri, quindi per noi è un ambito in cui è difficile operare attivamente. Ma a nome degli Stati membri e dei leader politici, da parte di questi attori c'è stato molto interesse nella cultura negli ultimi anni, che si è tradotto
in una maggiore presenza della cultura anche all'interno di altre politiche europee e di altri sistemi di finanziamento, come vediamo da questa slide. Lavoriamo anche con il piano di lavoro del Consiglio per la cultura che durerà fino al 2022 e vorremmo sottolineare gli ecosistemi a sostegno dei professionisti della cultura e dell'arte. Come abbiamo discusso nella scorsa sessione SMART, parliamo di ecosistemi più che di settori, industrie e così via, perché comprende tutto il sistema all'interno del paradigma UE. La sfida chiaramente è come lavorare in questo modo intrecciato, interconnesso, e stiamo facendo del nostro meglio, però non possiamo ignorare chiaramente l'impatto del Covid, soprattutto su questo settore, che è particolarmente colpito. Ci sono molti finanziamenti a livello europeo e spesso però non è chiaro che sono finanziamenti che arrivano dall'Unione Europea. Ad esempio lo schema per la disoccupazione, SURE, gli uffici di collocamento di disoccupazione spesso ricevono questo tipo di finanziamenti e chi ne beneficia non lo sa. Volevo solo sottolineare che ci sono moltissimi sforzi a livello europeo in ambito Covid, stiamo lavorando attentamente e soprattutto i colleghi che si stanno occupando di questo grande piano di finanziamenti. Stiamo facendo veramente del nostro meglio. Per i settori culturale e creativo ci sono anche diverse misure che possono essere viste a questo link a livello europeo. Poi volevo sottolineare la piattaforma Creatives Unite per collegare i settori culturale e creativo. E se ci sono delle attività interessanti nel vostro ambito, potete contribuire a questa piattaforma di risorse. E è anche utile per trovare nuovi partner. La scorsa settimana abbiamo pubblicato uno studio sul status e le condizioni lavorative di artisti e professionisti del settore culturale e creativo. E a quanto pare il precariato, il Covid e quello che possiamo fare a livello europeo sono oggetto di questo studio. E c'è molto che possiamo fare anche in collaborazione con il Parlamento europeo, che sicuramente si concentrerà con un gruppo di esperti degli Stati membri il prossimo anno in tal senso. E vediamo il progetto FLIP, Finance, Learning, Innovation and Patenting, di nuovo la piattaforma Creatives Unite, la rete Creative Hubs, sono tutti attori molto attivi. Abbiamo anche condotto uno studio sull'impatto del Covid sui lavoratori della cultura e della creatività. Abbiamo poi stanziato 100 milioni di euro per un bando straordinario per l'Erasmus. E le valutazioni si sono appena concluse. Poi vorrei ricordare a tutti che l'Erasmus Plus presenta moltissime opportunità. E qui abbiamo 2 bandi in corso pubblicati la scorsa settimana, quindi piuttosto nuovi. Portunus, rivolto a diversi settori artistici come quello musicale, la letteratura se non sbaglio, e poi Makers Exchange con scadenza a gennaio. L'Erasmus per i giovani imprenditori è un altro programma UE che può essere interessante. E i fondi regionali. Ormai sapete meglio di me, li conoscete meglio di me. E solo 1 anno e mezzo fa questa slide diceva che oltre 70 regioni UE hanno scelto
questi settori come priorità delle strategie di specializzazione smart con il sostegno dei fondi regionali. Ora vedete che siamo a oltre 120, tra cui le regioni dello SMAF, quindi è un risultato molto positivo. Le capitali della cultura europea sono molto attive e cambiano il proprio ruolo, il modo in cui si approcciano a questo programma, hanno la capacità anche per il futuro. E alcune di queste città trasformano il progetto anche in qualcosa di nuovo, quindi potrebbe esserci un'integrazione per il progetto SMAF. Ad esempio, alcune capitali del passato si sono trasformate poi con anche Matera. Hanno trasformato questo progetto in qualcosa di nuovo. E quindi creano nuovi anche ecosistemi, anche a livello di finanziamento. Quindi il progetto delle capitali della cultura europea uniscono il COSME, che sono dei finanziamenti, con la capitale europea della cultura, il turismo, la creatività, quindi un esempio molto interessante. In generale abbiamo moltissime attività di peer learning che vedono l'interazione fra UE e regioni e città, ad esempio Eurocity, vari progetti dal basso o anche con l'OCSE. Inoltre sta per arrivare un'attività KIC, Knowledge and Innovation Community, comunità di conoscenza e innovazione, per il settore culturale e creativo e per i beni culturali. Tutte le informazioni necessarie si trovano a questo link. Stanno ancora definendo il budget, ma mi immagino che i primi bandi usciranno all'inizio del 2022. Ma si stanno già formando dei consorzi tra regioni, università, settori culturali e creativi, hub e così via. E le regioni chiaramente sono molto importanti in questo tipo di progetti, quindi potrebbe essere un programma interessante da controllare. Altre opportunità di finanziamento per il settore culturale e creativo? Ne citeremo alcune, in caso non le conosciate. STARTS offre delle residencies agli artisti, quindi la possibilità agli artisti di andare direttamente in altre realtà. Il progetto COSME include anche il settore tessile del design e quindi i singoli artisti possono fare richiesta. Qui vediamo un'altra attività che rientra nel progetto COSME, Fashion Tech. Quindi, giusto per farvi capire quanto cultura e creatività rientrino ormai in diverse reti e di incubatori a livello europeo. Horizon. Molti pensavano che l'Horizon fosse un progetto complicato, rivolto principalmente alle università, ma secondo me non è più così, perché già da alcuni anni se si ha una partnership con un'università come regione si possono fare tantissime cose e questi sono due esempi che volevo presentare. Che si occupano di grandi attività di networking, non in senso tradizionale per quanto concerne l'Horizon, no? Quindi può essere sicuramente un'ispirazione per il futuro. Anche qui abbiamo un altro bando di Horizon che ha preso il via a settembre, Hubs of Innovation and Entrepreneurship for the Transformation of Historic Urban Areas. Quindi vediamo aspetti relativi ai fondi strutturali o questo secondo progetto sempre relativo alla trasformazione delle città che può essere collegato a iniziative come lo SMAF. Anche il sostegno alle start-up, i gruppi di lavoro con
l'Enterprise Europe Network. Il nuovo budget di finanziamento, come sappiamo, è stato approvato ieri sera. E qui vediamo l'accordo raggiunto. Creative Europe 2,2 miliardi di euro più 0,6, quindi un notevole aumento, e lo stesso vale per Horizon Europe e Erasmus InvestEU. Quindi ottime notizie. Quanto tempo ho ancora? Cercherò di andare velocemente. Cosa si prevede per questo nuovo budget approvato ieri sera? Si stanno già preparando i bandi e quindi dovrebbero essere disponibili presto. Creative Europe Culture Strand, quindi partecipazione culturale, inclusione sociale. Poi per quanto concerne la parte transsettoriale, molte attività, approcci innovativi alla creazione di contenuti, pluralità dei media. E qui vediamo altre attività previste, ad esempio creare una rete di piattaforme di video on demand a livello europeo. Il nuovo programma di ricerca Horizon Europe. E qui cito direttamente dai lavori che si tradurranno in bandi. Vedete tutte le parole chiave importanti anche per SMART, quindi ecosistemi di innovazione a livello europeo, attori di innovazione nazionali e regionali, ecosistemi, partnership interregionali, molto interessante per SMART, e temi di specializzazione SMART, quindi mi immagino che ci saranno dei bandi molto interessanti. Anche per quanto concerne il programma InvestEU, rivolto all'imprenditoria da parte della Commissione, anch'esso cita la creatività e la cultura a livello europeo, ci saranno 4 finestre di politica e indica chiaramente il sostegno ad attività culturali, il che chiaramente risulta molto interessante. Lo strumento di garanzia per il settore culturale e creativo è stato molto importante, ha ricevuto un aumento di finanziamenti e rientrerà nel programma InvestEU, ma continuerà le proprie attività. Il nuovo programma Digital Europe include anche istruzione e cultura, quindi vedete che stiamo scrivendo tantissimi programmi, quindi continuiamo a parlare di cultura e creatività. A volte poi vengono stralciati, a volte cerchiamo di reinserirli. Ci sono diverse fasi, ma questi sono quelli che sono già stati approvati e sarà interessante perché porteranno a bandi concreti, anche relativi all'intelligenza artificiale, al patrimonio culturale, anche all'interno del programma Digital Europe. Oggi ci sono anche gli hub per l'innovazione digitale che di volta in volta presentano dei bandi, a volte più industriali e a volte più creativi. E già ora è in funzione. Quindi come trovare questi finanziamenti in mezzo a questo oceano di possibilità? In realtà è diventato più semplice di quanto non si possa pensare, perché sapete bene in che ramo culturale vi trovate. Si va sul EU Funding Portal, il portale di finanziamento europeo, e si inseriscono le parole chiave: cultura, creatività, e troverete tutti i programmi in corso con queste tematiche. Molto pratico. Oh, scusate. Ho quasi finito comunque. Mr. De Chirico mentioned, come diceva il signor De Chirico, il Creative Europe Desk e Media Desk possono aiutare chiaramente. Per Horizon ci sono i contact point a livello nazionale, i punti di contatto, qui trovate il link così potete trovare il vostro. Per quanto riguarda le statistiche,
magari può essere interessante per il nostro professore, perché abbiamo alcuni colleghi in Eurostat che cercano sempre di isolare la parte culturale e creativa nelle statistiche in modo da renderla più evidente. Cultural Heritage in Action relativo ai beni culturali. E poi abbiamo la Urban Agenda, che potrebbe essere interessante sempre per lo SMART, che presenta una partnership proprio sulla cultura e i beni culturali. E qui trovate i link. La Urban Action Planning Network, sono reti che si occupano anche di beni culturali, Urban Innovative Actions, anche loro. E infine ulteriori link che possono risultare interessanti di piattaforme come la RIC, Erin, relative a cultura e creatività, design e creatività, e maggiori informazioni su ciascuno sul nostro sito web, che trovate qui in fondo. E se trovo nuovi bandi interessanti li posto e li vedrete anche su Twitter e sul sito che trovate in questa slide. Potete scrivermi all'indirizzo. Grazie. Grazie mille, molto interessante e molte iniziative anche a livello europeo. Quindi abbiamo molto lavoro da fare, molti compiti per casa, infatti, molti input per la nostra comunità e per il nostro gruppo di lavoro. Grazie mille. Ora possiamo aprire il Q&A, se ci sono domande. People are hungry, they want to go to lunch maybe. Le persone hanno fame, forse vogliono andare a pranzo. O forse hanno ricevuto un sacco di informazioni e quindi devono capire come fare una cernita. Okay, I'm waiting just for. In any case, we are in time for our meeting. Comunque siamo molto puntuali e possiamo aspettare un altro po' per le domande. Se non ci sono delle domande specifiche, vorrei ringraziare tutti moltissimo per la partecipazione e vorrei ringraziare anche i panelist per tutti gli input che ci hanno dato. Scusate, c'è un nuovo messaggio. We have a question from Zeudi Miotti. Abbiamo una domanda da Zeudi Miotti a tutti gli esperti. È possibile costituire adesso un'impresa e avere i finanziamenti o è solo per imprese già costituite? Posso rispondere, dottoressa Cavone? Non so se la domanda è per la Regione Veneto o a livello nazionale o europeo. Posso dare una risposta breve per il nostro territorio? Quindi la Regione Veneto col post-FESR ha supportato anche la creazione di nuove industrie creative e speriamo di fare la stessa cosa. Non so se passiamo perché stiamo lavorando al nuovo periodo di programmazione, speriamo di rifarlo con lo stesso strumento finanziario. E anche per le altre regioni italiane la situazione è la stessa. Per quanto riguarda il livello regionale. Non so se il signor De Chirico è ancora con noi o meno, se vuole dare un feedback a livello nazionale o se Barbara Stacker può darci il suo feedback a livello europeo.
A livello europeo non possiamo dare finanziamenti diretti a imprese individuali. Le imprese dovrebbero partecipare a un bando e poi all'interno di quel bando per progetti europei un'impresa che viene finanziata adesso non passerà il test finanziario dei servizi, altrimenti basta costituire un'impresa per ricevere i fondi. Ovviamente non è così che funziona. Quindi se si costituisce adesso la impresa, si partecipa a un progetto europeo, poi bisognerà creare un consorzio forte con il supporto della regione e di altre agenzie grosse a livello europeo. Noi lavoriamo con l'ecosistema, quindi prima bisogna creare un consorzio e vedere da chi è supportato. Il signor De Chirico si è disconnesso, quindi gli daremo la domanda, gli manderemo la domanda via email e vi daremo una risposta. Abbiamo un'altra domanda da Persia Mohseni, iraniana, ricercatrice nelle industrie culturali e creative. Vivo in Italia, vorrei sapere se ci sono possibilità di sviluppare una collaborazione tra il Veneto e l'Iran in termini di ecosistemi delle industrie creative, magari una iniziativa, un programma che potremmo creare. Mara, come Regione Veneto? Sì, posso rispondere, ma anche Barbara o il professor Panozzo possono aggiungere qualcosa. Ci sono diversi programmi europei che supportano la cooperazione con paesi terzi. Quindi penso in particolare a livello di ricerca si possono trovare diverse possibilità. In DigiTrade io lavoravo con l'Iran e come sapete ci sono le sanzioni, l'embargo nei confronti dell'Iran, quindi adesso è abbastanza difficile, come sapete bene, collaborare con l'Iran, importare, esportare. Quindi in maniera informale penso che sarebbe più facile costituire un'impresa italiana e vedere cosa si può fare in quella direzione. Scambi culturali sono sicuramente possibili. Nel campo industriale c'è un elenco di prodotti che si può vedere, trovare in internet. Se andate su DigiTrade, Commissione Europea, cliccare su Iran e vedere quali prodotti sono soggetti all'embargo e quali non lo sono. In ogni caso, come ricercatrice in Veneto, potrebbe partecipare ai focus group che abbiamo organizzato nell'ambito della quadrupla helix. Quindi come ricercatrice può partecipare a questi tavoli e gruppi di lavoro e condividere la sua esperienza e anche lavorare assieme. Su temi culturali e creativi. Okay, thank you. There's another question. C'è un'altra domanda nel box DR. Cosa cambierebbe nel prossimo periodo 2021-2027
Per quanto riguarda la progettazione e la presentazione di proposte, penso che sia correlata come domanda non solo al programma Interreg-Med, ma anche ad altri programmi, fatta da Panagiotis Provatas dalla Grecia. Se ne sta ancora parlando a livello di comitati con i Stati membri, vogliono apportare dei cambiamenti e ci saranno cambiamenti, in particolare nei programmi regionali che sono già stati adottati, quindi dalla regione forse potete rispondere per quanto riguarda gli altri programmi decentralizzati come Horizon e Creative Europe Erasmus. Non abbiamo ancora finalizzato i criteri perché siamo ancora in trattativa, ma a livello regionale ci sono già delle risposte, quindi magari la regione può rispondere. Per quanto riguarda la regione Veneto, stiamo ancora lavorando alla pianificazione del programma, quindi non abbiamo ancora deciso nulla. Abbiamo il comitato che si riunisce domani, scusate, oggi, ma questi argomenti non sono ancora in programma perché stiamo ancora aspettando la decisione. Non so se Christophe di Interreg-Med vorrebbe aggiungere qualcosa. Quindi stiamo parlando di programmi regionali adesso e forse vorrei chiarire che ci sono dei programmi regionali diversi, quelli che ho presentato riguardava appunto il programma di cooperazione territoriale europea, poi ci sono altri programmi tra la Commissione europea e le diverse regioni. Si tratta degli stessi finanziamenti, ma programmi diversi per fare la distinzione tra i programmi regionali per ogni regione o alcune regioni e i programmi che vi ho presentato io sulla cooperazione territoriale europea. Per riassumere, dipende dal tipo di programma, se è diretto dalla Commissione europea oppure se riguarda un programma di cooperazione territoriale europea, ma dipende anche dal bando, quindi è difficile dare una risposta univoca. Non vedo altre domande. Quindi Mara? Ah, scusate, c'è un'altra domanda. Yes, this is a question for Paola Pisani. È una domanda di Paola Pisani che chiede se è possibile creare dei tavoli di lavoro per progettazioni in comune anche con le regioni vicine. Per esempio, Trieste, come rimanere in contatto concretamente e fare rete. I can answer to this question because posso rispondere a questa domanda perché oggi questo è l'evento finale del progetto SMART, ma è solo il punto di partenza di un processo considerando la creazione della comunità di social e creative nell'ambito dell'Interreg-Med e cominceremo a condividere i risultati maturi già evidenziati a livello locale, derivanti dal sviluppo del progetto SMART, al fine di creare questo gruppo di lavoro
questo tavolo di lavoro in cui possiamo parlare anche con i policy maker per capire le loro necessità e per trasferire e distribuire i risultati, diffondere i risultati. Nella nostra comunità abbiamo anche progetti in cui il capofila è il Friuli Venezia Giulia, per esempio il progetto Mira. We can invite you surely to this focus group in order to share. Quindi si può riunirsi con questo focus group per condividere l'esperienza del progetto modulare nell'area del settore sociale e creativo e culturale e condividere l'esperienza di collaborazione e di networking. È uno dei pilastri del primo periodo del nostro lavoro sul progetto Thalia triennale. Sicuramente avremo la disponibilità di tutti i partecipanti all'evento, quindi possiamo invitare tutti voi a questo tavolo, sicuramente. Marianna, may I? Posso intervenire? Posso anche aggiungere che la Regione Veneto partecipa a diversi gruppi tecnici col Friuli Venezia Giulia e uno dei nidi presentati oggi e anche ieri è proprio del Friuli Venezia Giulia. Inoltre forse anche la rappresentante del Friuli Venezia Giulia ha qualcosa da aggiungere. Sì, suggeriamo che per rimanere in contatto e fare networking su questo tema si potrebbe utilizzare anche il network, la rete RICC, di cui alcuni partner SMART fanno già parte. Questo è un suggerimento di Lisa Pochner dal Friuli Venezia Giulia, che ringrazia. Se vuole parlare direttamente possiamo aprirle il microfono. Luisa, vuoi aggiungere qualcosa? Yes, can you hear me? Yes. Sì, mi sentite? Sì, solo per dire che un'opportunità networking potrebbe essere utilizzare lo strumento dell'iniziativa regionale per cultura e creatività. Si tratta di un'iniziativa di promozione della discussione del dibattito sui settori creativi e culturali, sulle opportunità di finanziamento europee e anche per lavorare sulla Smart Specialization Guidance. Quindi potremmo invitare tutti i partner del progetto Smart che hanno dei rappresentanti nell'ufficio di Bruxelles per unirsi alla rete e possiamo utilizzare la rete come piattaforma per promuovere altri progetti europei nei futuri bandi del prossimo periodo di programmazione. Creative Europe è un modo per dare sostenibilità a questi progetti. Anche Barbara Stacker ha parlato della rete nella sua presentazione, quindi potete rimanere in contatto con me o Roberta Santin della Regione Veneto. Siamo disponibili a sentire le vostre proposte e
Organizzeremo un nuovo webinar a gennaio, vi terremo informati e potrete partecipare al dibattito anche con tutti i suggerimenti di questo progetto. Grazie. We have also another question from Abbiamo anche un'altra domanda di Christoph Meyer a tutti i panelist, ma penso che può rispondere il professor Panozzo, perché dice proprio che il professor Panozzo ha fatto una dichiarazione interessante sulla funzionalità della cultura. Possiamo tornare ad affrontare questo punto? Non so se il professor Panozzo è ancora con noi, se vuole aggiungere qualcosa al concetto e alla dichiarazione. Ecco, scusate, mi sono tolto la mascherina. Quindi la funzionalità della cultura? Quello era un punto di attenzione che dovremmo tutti avere come accademici, nel mio caso, ma anche come attivisti e produttori di cultura e policy maker, perché stiamo vedendo una nuova centralità della cultura, quindi piuttosto che essere isolati in un settore specifico, alla cultura viene richiesto di attivare i propri linguaggi e le proprie attività ovunque e in altri domini della società. Gli viene chiesto di essere funzionale, di produrre la cultura non solo per la cultura, ma anche per altri fini, le diverse forme di rigenerazione urbana, sociale, individuale. E questa è una... può avere dei lati positivi e negativi, perché è positivo che la cultura sia ovunque, che sia utilizzata ovunque, ma al contempo c'è il rischio di strumentalizzarla e di prendere e scegliere solo quella parte della cultura che viene definita come funzionale dall'utente, quindi funzionale per la rigenerazione, ma come definita dagli sviluppatori, dagli ingegneri, dagli urbanisti. Quella parte della cultura considerata funzionale dai dottori, da chi lavora nell'ambiente, piuttosto, e questo può essere una trappola possibile. Quindi può essere un cherry picking della cultura in base alla definizione di utilità dalla parte dell'utente, e penso che al fine di controbilanciare questo rischio abbiamo bisogno di maggior dialogo. Non dobbiamo dare per scontata la funzionalità, dobbiamo creare un dialogo con altre policy e domini in cui si chiede alla cultura di essere utile. Io vorrei avere più interazioni con gli ambientalisti, con studiosi e altri accademici nell'ambito dell'ambiente, della sanità, del sviluppo urbano, ma anche con dottori. Dovremmo parlare di più con i dottori e con i operatori sociali, prima di dichiarare che la cultura è utile per la salute e per il benessere. E dovremmo parlare di più con gli architetti prima di dire che la cultura è funzionale per la rigenerazione urbana. Secondo me non abbiamo ancora finora abbastanza dialogo di questo tipo e rischiamo di lanciarci in una definizione acritica dell'utilità e della funzionalità senza aver riflettuto su come la funzionalità viene attivata, quali sono i rischi e le opportunità di questa funzionalità. Quindi quello che chiederei ai policy maker, richiederei proprio un'effettiva quadruple helix con maggiore dialogo dettagliato.
e sarei davvero lieto di essere invitato in una discussione multilaterale con architetti, operatori sociali, urbanisti, per sgrovigliare la definizione della cultura rispetto alla rigenerazione urbana e al benessere. Sono d'accordo, però questo non sta succedendo, e quello è il problema. Penso che potrebbe essere anche un punto di partenza per il nostro gruppo di lavoro, perché vogliamo davvero valorizzare il dialogo, in particolare con i policy maker, anche con tutti gli altri, e in particolare con i beneficiari, perché spesso ce li dimentichiamo. Ce ne sono pochi, anzi zero qui in questo panel. Quindi dov'è la quadrupla elica? In effetti nella nostra strategia di trasferimento abbiamo pensato di avere 2 livelli diversi di gruppi di lavoro. Quindi uno in cui parliamo con gli stakeholder e con i progetti modulari. Abbiamo 3 tavoli di lavoro e questo working group, gruppo di lavoro, ci aiuterà a definire i beneficiari. Sarà importante capire quali sono le esigenze a partire dai risultati di tutti e gli 11 progetti modulari che hanno messo in atto molti strumenti, scusate. E poi, dopo l'identificazione dei risultati e degli beneficiari, avremo questo gruppo di lavoro della policy, perché dobbiamo avviare un rapporto stretto con i policy maker a tutti i livelli, non solo locale, perché è più facile come interazione quella a livello locale, ma è più difficile a livello nazionale ed europeo. Quindi chiediamo l'aiuto di tutti i progetti modulari per i risultati positivi dei tavoli di lavoro. Non vedo l'ora di essere invitato. Sicuramente. Adesso vorrei anche rispondere a Elena Mengotti. Ci conosciamo perché ha lavorato con noi al progetto Chimera, un altro progetto modulare della nostra comunità, e mi ha chiesto come la piattaforma Social and Creative può lavorare per il ruolo della cultura e della creatività nel periodo di programmazione 2021-2027. Oltre a tutti gli aspetti comunicativi che sono molto importanti, perché continuiamo a pubblicare newsletter per la nostra comunità, non solo il progetto orizzontale ma tutti quelli modulari. Continuiamo anche a pubblicare alcuni brief su diversi temi che si possono vedere sulla piattaforma, e come abbiamo detto ieri con l'Università di Bari continueremo a incrementare
il database con tutti i risultati dei progetti della nostra comunità al fine di utilizzare questi strumenti, come ha detto ieri il professor Lops, per avere una panoramica di tutta la comunità, ma anche per trovare delle sinergie che potrebbero arrivare dai risultati e dal lavoro di alcuni progetti modulari, ma anche con altri progetti di altre comunità al fine di continuare a creare sinergia e ad ampliare il nostro dibattito, perché in questo tavolo di lavoro di cui ho parlato prima utilizzeremo questi strumenti, ma abbiamo anche invitato gli altri progetti orizzontali correlati alla nostra tematica per creare questa sinergia ed ampliare e incrementare la comunità. Forse posso dire qualcosa dal lato programma, quindi tecnicamente non è ancora chiaro. Quello che vediamo adesso, perché come ho spiegato abbiamo questa concentrazione su alcuni argomenti, quindi è chiaro che continueremo ad avere delle comunità, ma probabilmente ce ne saranno più, ci sono più progetti in ogni comunità e meno comunità. Alla fine dipende anche dai finanziamenti, e la parte dei finanziamenti è ancora in discussione, tutto ancora in discussione, ma in particolare la parte dei finanziamenti che è determinata in qualche misura dall'interazione. Quindi adesso abbiamo delle comunità molto piccole adesso, e la nostra non è quella più grande, quella social e creative. Sembra che avremo più comunità tematiche anche con dei progetti follow-up di quelli orizzontali d'altro canto, perché servono più risorse per lavorarci. Quindi tematicamente adesso sembra più aperto e con comunità più ampie, è quello che vediamo adesso, più per la capitalizzazione e la governance, perché abbiamo avuto una fase iniziale molto forte in cui la creazione delle comunità è stata molto importante, anche in questa fase sarà altrettanto importante, ma non dovremo partire da zero perché abbiamo già delle esperienze dall'ultimo periodo di programmazione. Quindi alcune cose verranno conservate, ma non sarà proprio la stessa architettura del progetto. Grazie Christophe. Posso aggiungere qualcosa, Marianna? Forse la signora Stacker ha qualcosa da aggiungere? Sì, volevo aggiungere qualcosa a quello che ha detto il professore. Siamo d'accordo, è per questo che Creative Europe è un programma importante, perché non è cultura con una funzione, ma il valore intrinseco della cultura, ed è per quello che è importante che ci sono altri finanziamenti per Creative Europe, siamo molto lieti. E ovviamente l'approccio è stato molto pragmatico, dire che gli artisti e i professionisti della creatività hanno bisogno di più finanziamenti, quindi è stato più nello spirito di ampliare le possibilità, non limitare la cultura e non ricanalizzare gli interventi. Era semplicemente di
mantenere il nucleo attuale e per riespanderlo verso progetti intrinsecamente culturali e al contempo ampliare le possibilità per chiunque voglia approfittarne, che ha bisogno di sopravvivere e non riesce a trovare finanziamenti a livello locale, regionale, nazionale. In particolare gli artisti indipendenti non hanno nulla. E in questo contesto penso che l'unica cosa che abbia senso sia aumentare quanto più possibile le possibilità, e quindi non vedrei questa cosa sotto una luce negativa, indipendentemente da come i bandi saranno programmati. Sicuramente serve un maggior dialogo. Si è parlato degli architetti e c'è un gruppo di esperti dei Stati membri che stanno affrontando questioni come architettura e benessere. Sicuramente la questione è complicata, ci sono molti dialoghi a livello europeo e non tutti sono sempre coinvolti. È per quello che penso che sia importante che le regioni svolgano e anche i governi nazionali svolgano la loro parte, il loro ruolo per vedere come procedere con questi dialoghi che sono molto importanti e al contempo anche vedere cosa c'è a livello europeo e cosa è in corso e come partecipare a queste attività, perché c'è molto in corso. So che è tutto molto complicato per tutti, penso e sono d'accordo con quello che ha detto, ma è quello che stiamo cercando di fare. Marianna? Yeah. Posso intervenire, Marianna? Volevo semplicemente sottolineare quello che hai detto tu e quello che ha detto la collega del Friuli Venezia Giulia. Vorrei ringraziare Christoph Mayer per la sua risposta molto gentile, ma secondo noi abbiamo fatto un buon lavoro l'ultimo anno, in particolare nell'area mediterranea. Molti programmi Interreg stanno lavorando per aumentare le possibilità per il settore culturale e creativi, perché abbiamo riconosciuto in questo settore un grande potenziale. Al contrario, il programma MED è uno dei programmi Interreg che investono di più in questo settore e purtroppo sprecherà un po' la sua esperienza e non saremo in grado di capitalizzare completamente i risultati, ma con altri programmi e purtroppo con altre aree. Quindi per noi è una preoccupazione il futuro del programma MED. Quindi questa è la nostra richiesta, di non sprecare tutte le esperienze dell'ultimo anno e di darci maggiore attenzione considerando l'impatto che il settore può dare allo sviluppo di questa area. Volevo aggiungere solo questo. Sì, penso che i risultati siano stati molto positivi. E noi abbiamo fatto tutto quello che abbiamo potuto. Tutte le opportunità che sono state date sono state utilizzate in maniera interessante e utile. Penso che adesso sia troppo presto per concludere che la cultura sia stata esclusa dal prossimo programma MED. Quello che dobbiamo fare in ogni caso è concentrarci su determinate priorità. E abbiamo mantenuto la possibilità di continuare a lavorare con la cultura e con il settore creativo e culturale, in particolare menzionato nelle bozze che presenteremo la settimana prossima.
agli Stati membri. E d'altro lato dobbiamo anche trovare possibilità su come utilizzare gli strumenti che possiamo fornire. Quindi abbiamo visto che queste comunità tematiche hanno portato dei buoni risultati, ma non possiamo continuare nello stesso modo con le stesse comunità. Questo non riguarda solo la comunità social e creative, ma tutte le comunità. Quindi dobbiamo ristrutturare il programma perché nella prima esperienza alcune comunità, e non sto parlando di social creative, ma alcune non avevano progetti individuali, probabilmente avremo comunità trasversali, è tutto in discussione comunque, ma vogliamo accertarci di utilizzare i buoni risultati e continuare a lavorare anche con gli Stati membri che hanno lavorato con noi. Questo è uno degli impegni che vogliamo prenderci, è anche una promessa che vogliamo farvi. Non vogliamo perdere le competenze, ma dobbiamo ristrutturare il programma per intero per tenere anche un focus sugli argomenti che sono stati individuati anche come priorità. E con gli strumenti che abbiamo sviluppato. Quindi non è la nostra intenzione tagliare determinate tematiche o prendere una decisione per evitarle, ma vogliamo dare e creare nuove opportunità anche nel senso della cross-fertilizzazione. Abbiamo affrontato l'argomento della funzionalità della cultura e penso che la dimensione del cambiamento climatico e della cultura, non voglio parlare in termini di risultati, ma in termini di opportunità, è un campo in cui potremmo dare opportunità di scambio, di cross-fertilizzazione che andrebbero esplorate probabilmente, perché abbiamo appena iniziato a questo punto. È una novità per noi. I think that we haven't any other question. We have just a question of Persia Mosseni. Abbiamo un'altra domanda da Persia Mosseni che chiede se the European Program on Cultural and Creative Industries, il programma, se nel programma su CC ci saranno dei finanziamenti per pubblicare un libro. Non so se qualcuno ha la risposta. Ci sono già moltissimi libri, ma penso che sarebbe meglio parlare con il tuo desk Creative Europe per capire bene la logica dei fondi. Di solito è nell'altro senso, quindi c'è un bando che viene pubblicato che dice esattamente che cosa ci si aspetta e quali proposte, ma di solito si tratta di proposte piuttosto grosse. Quindi se visitate il sito che ho citato, potete vedere come sono strutturati i fondi e magari parlare con il desk, appunto. Bene, siamo
alla fine del tempo a nostra disposizione e Mara, credo che possiamo concludere. È una mattinata veramente utile, interessante e quindi vorrei ringraziare a tutti gli oratori per le loro presentazioni molto interessanti. Anche sia a livello nazionale che europeo e intermed. Mi auguro che il signor Mayer in questa nuova organizzazione il ruolo della cultura e della creatività a livello sociale possa essere valorizzato in ogni caso. E di nuovo grazie a tutti i partecipanti. Non so Mara se vorrei ringraziare anche la Regione Veneto per l'organizzazione di questo interessantissimo evento e vi ricordo che potrete trovare disponibili le registrazioni nei prossimi giorni sulla piattaforma culturale della Regione Veneto sotto il nome del progetto. Se doveste avere ulteriori domande o dubbi, c'è il link al progetto SMART o al progetto orizzontale e lì potrete trovare tutti i mezzi di contatto per appunto porre queste domande che dovessero essere rimaste. Grazie davvero Marianna per il lavoro che hai svolto e per la disponibilità a moderare questo incontro. Vorrei ringraziare tutti gli oratori di questa mattina e quelli di ieri e tutti i partecipanti ovviamente. Come ha già detto Marianna, tutte le presentazioni, le registrazioni saranno disponibili nei prossimi giorni. Quindi grazie nuovamente e incrociamo le dita per il nuovo periodo di programmazione. Grazie mille, buona giornata.